Belle queste immagini di Davide De Bernardini, Rocca Pietro, queste immagini bellissime che fanno veramente respirare. Sembra di essere là, in questi posti meravigliosi che abbiamo la fortuna, scusate, in diretta, di avere a 2 passi da casa. Perché queste immagini questa mattina? Perché abbiamo Claudio Corazzin, agronomo, è qui in presenza con noi, che lo ringraziamo. Voi non avete idea cosa ci racconterà questa mattina Claudio Corazzin, che non sappiamo, che non credevamo almeno che ci fosse questa possibilità di vedere anche il giardino, i fossati in maniera diversa, gli alberi. E saluto anche Leonardo Perisse, collegato con noi da Orvieto Terni, chef e ambasciatore. Grazie anche a Perisse di essere qui, buona giornata anche a lei Perisse. Allora partiamo proprio da Claudio Corazzin. Però Claudio Corazzin è una persona non per bene di più, è una persona che non ha paura di dire quello che è successo a questo uomo. È successo che lui ha fatto 1 anno di ospedale, 1 anno. Però lui sapeva che se ce la metteva tutta riusciva a ritornare al suo lavoro, certo, che è la natura. E lui ce l'ha messa tutta perché è riuscito a uscire dall'ospedale, sta ancora curandosi, però è qua. Prego Claudio, racconta questa avventura fantastica, perché lui ha detto ho trovato anche un'altra famiglia, ecco, una sanità che funziona. Prego Claudio. È stata un'esperienza improvvisa, inaspettata, ho avuto un grosso problema di salute e questo mi ha fatto vivere delle esperienze diverse, non piacevoli, per cui ho fatto 1 anno praticamente di ospedale, 320 giorni, e quando succedono queste cose si conosce un mondo diverso, si conosce un mondo di sofferenza, ma anche un mondo di bravissime persone. Io ho un'esperienza, un ricordo di chi mi ha curato, dai medici agli infermieri, agli operatori sociosanitari, bellissime persone che ti hanno curato non solo con le medicine ma anche col bene, col volersi bene. Chi è immobile a letto di fatto lo sente quando arrivano delle camionate di bene, e io le ho sentite, per cui io non oso parlare male della sanità, perché la mia esperienza è stata un'esperienza drammatica, ma posso dire che sono stato fortunato o che funziona tutto bene, ma nel mio caso, ecco, l'unica roba è il cibo che fa schifo, questo sì, ma vabbè, ma non è un problema. Un po' di dieta fa sempre bene, sì, ogni tanto, ecco, ma perché ti passa la voglia di mangiare. Niente, fatta questa esperienza siamo tornati come le scimmie sugli alberi, e quindi ho ripreso il mio lavoro, le mie pian piano, ma insomma abbiamo ricominciato. Allora, queste parole le dedico soprattutto a Ombretta, la nostra Ombretta. Adesso vedremo il video, glielo faremo vedere anche cosa siamo riusciti a fare proprio in questa trasmissione in diretta con questa persona, anche lei, che sta combattendo un male veramente terribile, e andiamo a vedere il servizio di Ombretta. Spiegaci, perché io faccio fatica, se sto male e questa parte del corpo, ecco, è senza capelli, ma come tu hai detto, io sono Ombretta, sono io, non è cambiato niente, perché ti metti il fazzoletto? Ombretta, perché ti metti il fazzoletto? Meno male che ti faccio sorridere. Dai, Ombretta, no, cara. Sai Mirella, è stata forse la cosa peggiore è stato quando ho perso i capelli al 3° ciclo di chemio, quindi a febbraio. Lì proprio, sai, quando vengono via gli spazzoli, vengono via a ciocche praticamente, no? Che è una cosa che tu senti raccontare dalle altre tue compagne di stanza in reparto, da altre persone, però poi viverla è... E siccome io sono sempre andata molto orgogliosa dei miei capelli, mi sono sempre piaciuti tanto, e lì è stata una cosa che per me è stato un po' un trauma, e forse hai ragione, io uso la cuffietta, in realtà i capelli sotto ci sono anche perché stanno crescendo, perché poi basta finire le chemie e i capelli crescono.
Solo che c'è ancora un po' di remore da parte mia a mostrare questa peluria nuova che sta crescendo, che poi io la vedo anche come una ripartenza, perché sono nuovi. E perché li soffochi? Scusa, sai, loro vogliono ricrescere e tu li soffochi. Ti levi sto cavolo di fazzoletto che hai in testa? Ecco. Oh là, guarda che ho ragione io, che bella che sei. Beh, sì. Ombretta, guarda che bella che sei. Ti ho fatto piangere, sono contenta. Ecco. Ti ho emozionato, vero Maella, che siamo riusciti a togliere. Guarda, sei emozionata anche sì. Maella. E anche, guarda, ti abbiamo emozionato tutti. Non metterti più il fazzoletto da oggi. Ombretta, promettemelo. Va bene. Oh, sei perché... guarda, ma guarda, no che voglio farti un sbaglio, Maella. No, non voglio farti un complimento, ma sei più bella, sei tu. Ombretta, sei tu. Grazie. Prego, Maella. Allora, Claudio Corazzin, cosa vuoi dire a Ombretta e questo gesto importante per fargli capire che non serve mascherare il male, No, il male devi convivere, devi parlarne, devi metterci la faccia. Aiuta molto nella drammaticità delle situazioni condividere le proprie cose senza paura, cioè nel senso che non si viene giudicati per un qualcosa che ti è toccato e non è conseguenza di una tua azione, ma purtroppo sei stato sfortunato in un certo momento. L'aspetto psicologico è estremamente importante, cioè avere delle persone con cui relazionarsi, con cui parlare del problema che si è vissuto. Ecco, poi chi ha passato queste esperienze magari non ha bisogno di sentirsi dire ma dai tranquillo, va tutto bene, passerà. No, ha bisogno magari semplicemente di essere ascoltato, di ricevere una carezza anche virtuale. Come lo interpreti questo gesto che mi è venuto proprio spontaneo di dire togliti quel fazzoletto? Perché bisogna rivivere bene il rapporto col proprio corpo. Secondo te ho fatto bene a fare questo? No, è stato eccezionale, benissimo. Bisogna rivivere il rapporto col proprio corpo. Io non sono più quello di prima, ho perso dei denti con la malattia, ho i capelli che non vanno bene, sono dimagrito e invecchiato, eppure non è che io sono fortunato perché sono vivo. Mi guardo allo specchio e vedo sempre Claudio Corazzin. Sì, Giusto? ma sono vivo. Claudio, sei vivo, Claudio, sei vivo. La vita è troppo bella. Sentiamo cosa ne pensa Leonardo Perisse. Ecco, lei cura lo stomaco, la mente, perché quando ci sediamo e vediamo questi piatti meravigliosi e buoni, dobbiamo cambiare la messa, dobbiamo dirglielo al direttore Benazzi, qua bisogna cambiare anche il direttore degli ospedali, bisogna cambiare quella che magari chiediamo a Perisse di andare a fare dei piatti eccezionali. Una volta, chiedo scusa, una volta ho conosciuto un grande cuoco, no? Che mi disse ma i bravi cuochi non sono quelli dei grandi ristoranti dove hai un budget illimitato per comprare gli alimenti. Il bravo cuoco, il bravo chef è quello che riesce a dar da mangiare con pochi soldi a tanta gente con cose semplici. I grandi cuochi sono i cuochi delle mense, però non tutti sono bravi perché a volte si mangia male. Allora sentiamo Perisse come commenta quello che abbiamo visto e soprattutto questa energia, questa voglia di lottare, di vivere, poi mangiando anche bene, anche magari con certe diete, ma si può mangiare bene lo stesso. Prego Perisse, grazie di essere qui. Grazie a voi, buongiorno a tutti e buongiorno al Veneto. Allora, io ho visto il video, è stato veramente molto emozionante e anzi faccio i complimenti per quello che è stato fatto e ripreso perché è stato veramente meraviglioso. Per quanto riguarda questo aspetto, io nel mio lavoro spesso mi trovo ad affrontare in modo chiaramente positivo dei clienti che hanno problemi salutari e a volte io vengo proprio preso, noleggiato letteralmente da dei clienti per fare dei menù seguendo le loro esigenze nutrizionali, perché mi succede di cucinare per persone diabetiche, che hanno il diabete, persone che hanno delle allergie molto importanti e che non possono letteralmente più uscire di casa e andare nei ristoranti perché un semplice passo falso potrebbe
veramente dar fine alla loro vita, nel vero senso della parola, e quindi in questi casi subentrano professionisti come me che seguono alla lettera ogni minima esigenza che i nostri clienti ci danno e ci chiedono, e cerchiamo di accontentarli al massimo, seguendo assolutamente tutte le linee guida per farli stare bene e non farli sentire diversi da tutti gli altri. Quindi a tavola con tutti i loro ospiti mangiano a volte cose diverse, ma gli diamo comunque un'opportunità di avere un piatto di livello e non sentirsi appunto diversi. Un'altra cosa, Perisse, noi però viviamo in un periodo proprio frenetico, tutti con la fretta, pochissimo tempo da cucinare, tutto in busta, insalate in busta, risotto in busta, scatolette, chi ne ha più ne metta. Però forse dobbiamo fare anche un passo indietro, come diceva Claudio, a volte non è che manca il tempo, è che non hai voglia proprio di fare, di metterti ai fornelli e magari impieghi lo stesso tempo di aprire la scatoletta e di metterla nel piatto, magari qualche minuto in più, ma ce la fai. Perché siamo diventati così pigri anche nel cucinare? La pandemia aveva iniziato, tutti che comperavano la macchina per fare la pasta, il pane, butta via tutto, sparito tutto, compresi gli orti nei davanzali, le erbe, via tutto. Me l'ha detto una persona che vende ste robe, ha detto un disastro, buttato via tutto. Prego. Purtroppo, per fortuna, in questo momento, nel 2024, i supermercati, i negozi ci danno tutti i supporti per fare meno possibile e avere una resa comunque accettabile. Quindi qual è il problema? Che le persone ormai si comprano tutto pronto e fortunatamente non tutti, c'è ancora gente che crede nel mangiare bene, nella cucina salutare. Io vengo dall'Umbria, quindi sono fortunatissimo perché abito in campagna, quindi abbiamo la fortuna di avere le nostre verdure, le nostre carni, tutto a chilometro zero, e quindi siamo fortunati. Ma io immagino anche chi vive in città, specialmente alcuni miei clienti che vengono proprio da fuori, ho molti clienti dagli Stati Uniti, che vivono una vita frenetica, che neanche sanno loro il reale motivo, perché poi lavorano come tutti gli altri, magari chi lavora qualche ora in più, ma comunque il reale tempo di mangiare qualcosa ce l'avrebbero, e decidono in questo caso di chiamare appunto magari me, perché non hanno tempo, non hanno voglia, ma almeno chiamando un professionista da fuori sa che possono mangiare comunque in modo salutare. Il problema subentra dove c'è gente che purtroppo non si può magari permettere un professionista dentro la loro casa, che si accontentano delle scatolette del cibo precotto, che poi è quello che ci ha cambiato tutti, perché noi siamo cambiati, penso sia una cosa sotto gli occhi del mondo, che quello che ci stiamo mangiando, specialmente le carni che stiamo mangiando in questo momento, io anni fa io ero il primo che credeva poco e stimava poco vegetariani, vegani che venivano magari da me e chiedevano in modo quasi obbligato: evita di mettere carne, evita di mettere uova, tutti i derivati animali. E io non ero d'accordo con il loro pensiero, anche se poi ovviamente li accontentavo. Invece ad oggi comincio quasi a pensare che col senno di poi un po' di ragione ce l'avevano, perché gli allevamenti intensivi, le produzioni fatte con degli scarti, arriviamo a un punto in cui veramente stiamo rischiando molto. Grazie veramente Perisse per queste spiegazioni importanti. Si parte con un'idea, poi un po' alla volta si cambia anche idea, perché forse vediamo le cose in maniera diversa, anche con occhi diversi. Quello che vedremo fra poco con Claudio Corazzin per quanto riguarda gli alberi. Abbiamo Rinaldo da Venezia. Vai Rinaldo, veloce, mi raccomando. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Innanzitutto saluto Claudio e mi fa piacere che sia qua dopo un anno che è passato. Sono stato a cammino per 2 mesi, va bene, e ho passato qui delle brutte robe, però con l'assistenza degli infermieri, dei dottori, il che anche la mano sta bene, quando chi che non era io, chi che non lo ha passato, non lo capisce. È bravo perché ne sei venuto fuori e sei ritornato, e già non camminano un quintale quasi, sono 72 kg adesso.
non ho che perdo, però recuperare la salute. Mi sento un oserito, mi fa malnassata perché sto cascato, però va bene. Bravi, e anche la signora che da coraggio, ma non vada a vergognarsi i carri cresce, io guardare la salute e aiutare bene sotto, gobbo e gruppo, ti sta ben sopra terra, non sottoterra, ti sta ben sopra. E dopo che io dire c'è, mi conosco tanti, Cipriani a Venezia, va bene, c'è uno che alberga in America dappertutto, io non voglio sentire parlare del chef, io era cogli, era cuocchi, perché il chef non mi interessa. Adesso è il mangiare, è abusare, tutti fa da mangiare, tutti non avevano niente una volta, le nonne nostre, chi vive mia nonna, non avevamo niente, e la dieta mediterranea, che è santa, cosa era? Un tocco di pane, una sfregata di olio, un poco di aglio, da 100 anni. Adesso mette questo, mette quello, 100.000 paprike, questo e quello. È mangiare, ha fatto semplice. Guarda che c'è un mangiare che voglio dirti a fare il set che ti fa finire, i sottovi, non so se set conosce i sottovi. Dice come devi essere poi in piccole nere, che non ti le trovi più. Ma vieni fuori una pasta asciutta, che io dai calci anche le reci. Non ho capito niente di cosa che ti hai detto. Cosa sia sta roba? I risottori, bisogna che pescatore che ti trova. Guarda che hai fatto sorridere il nostro chef, che io lo chiamo chef. Chef, conosci i risottori, cosa si chiama? Grazie Rinaldo, basta, se no non riesco ad andare avanti. Prego chef. Allora, premetto che ho i nonni che abitano a Portogruaro, quindi allora andiamo bene. Veneto lo sento spesso, il vostro accento lo adoro. Il signore parlava molto stretto, quindi devo ammettere che alcune cose mi sono sfuggite purtroppo. Però ho capito comunque il concetto, che è quello del rispetto della materia prima, che io condivido appieno. È una delle filosofie della mia cucina, quello di utilizzare meno ingredienti possibili, freschi, e valorizzarli senza mettere tutte le cose che diceva pure il signore, metti la paprika, le cose che poi alla fine non servono. Mi comunque sono veneziana, ma mi isoto e non ho mai sentito. Claudio aveva sentito isoto e cosa chiese? No, poi dice il dialetto lo capisce tutti, sì, mi sono veneziana, ma mi isoto e proprio non so cosa chi sia, comunque ho capito che è una specie di seppioline, una roba del genere. Vabbè, detto questo, Claudio, vorrei parlare di alberi. Ecco, questi alberi meravigliosi che la natura ci ha regalato, perché li abbiamo trovati, però pochi, adesso come spiegherà anche Claudio, c'è questa tendenza al rispetto anche del verde, della natura, anche da parte di molti amministratori, però bisogna anche capire anche cos'è l'albero e l'importanza dell'albero, queste chiome meravigliosi, enormi, grandissimi, molte volte potate, adesso spiegherà Claudio, in maniera sbagliatissima, eppure sono anni che lo diciamo, ma ancora qualche sindaco, anzi sono contenta di saperlo, perché quando avrò i sindaci dopo le elezioni, a tutti quanti che farò questa domanda. Ma sapete perché li tagliate, cosa vi costano? Prego Claudio Corazzini. Sì, allora le cose, diciamo, negli ultimi 20 anni sono pian pianino migliorate e stanno pian pianino cambiando, però bisogna avere un approccio diverso rispetto al verde in generale, sia per quanto riguarda gli alberi, sia per quanto riguarda i prati, sia per quanto riguarda l'ambiente in generale. Che cosa intendo dire? Quando parliamo di verde, parliamo di verde sostanzialmente a scopo ornamentale, che è quello che abbellisce le nostre città, è quello che rende le nostre città più gradevoli, rende le nostre città più belle. Quindi la funzione principale spesso del verde è proprio quella di creare un ambiente gradevole. Okay? Quindi un quartiere con alberi e un quartiere senza alberi sono due cose diverse, e gli alberi, diciamo, contribuiscono molto alla percezione, alla gradevolezza di un territorio, di un ambiente. C'è un problema, che gli alberi sono spesso percepiti come elementi pericolosi. Diciamo che i vostri colleghi della stampa spesso contribuiscono a questo sentore, per cui quando cade un albero
si leggono i titoli albero killer, tragedia sfiorata, eccetera, eccetera. Ecco, la probabilità di morire sotto un albero è la stessa di essere colpito da un fulmine. Quindi gli alberi, il rischio zero non esiste, ma gli alberi non sono così pericolosi e non sono una sorgente di rischio così elevata negli ambienti frequentati dall'uomo. Però c'è da dire una cosa, la natura è un po', io faccio sempre questo esempio, è un po' come un elastico. Io più tiro l'elastico, più nel momento in cui lo mollo l'elastico può far danni. Quindi io più mi allontano dal modello strutturale che Madre Natura ha previsto per quell'albero, per quella situazione, per quell'insieme, più poi io quando lo mollo rischio di creare un disastro. Allora faccio alcuni esempi. Gli alberi, per esempio, c'è il concetto che l'albero sicuro deve essere un albero basso e un albero assolutamente potato. Questo è un retaggio che arriva dalla frutticoltura sostanzialmente, dove l'obiettivo in frutticoltura è quello di produrre frutta, quindi lì è normale che si poti al fine di ottenere la frutta. Ma gli alberi ornamentali non hanno questa esigenza, quindi trattare gli alberi ornamentali come si trattano gli alberi da frutto è spesso, anzi è stata spessissimo e lo è ancora quando si lavora così, una sorgente di costi e una sorgente di pericolo. Allora, gli alberi hanno una forma propria, una propria morfologia che deriva da milioni di anni di evoluzione, per cui un albero fatto così si è evoluto per essere così, un pioppo alto si è evoluto per essere alto e ogni specie ha elaborato i propri meccanismi di resistenza alle pressioni esterne. Gli alberi perché cadono? Gli alberi cadono perché a un certo punto ricevono una quantità di energia superiore a quella che riescono a smaltire. Allora, è chiaro che situazioni con ventosità oltre gli 80-100 km all'ora, allora impossibile. Lì stiamo parlando di un'altra cosa. Ma nell'ordinarietà gli alberi hanno proprio dei meccanismi di resistenza e di smaltimento dell'energia che sono frutto dell'evoluzione. Per cui è normale, per fortuna, che quando c'è vento forte gli alberi si muovono, oscillano anche di molto. Allora, i pioppi cipressini, per esempio, oscillano molto, ma è proprio grazie a questa loro elasticità che viene smaltita l'energia che riceve e di fatto non cadono. Se pensiamo che ci sono parliamo del pioppo anche perché poi in questi giorni è di moda, è protagonista con i piumini che fa, no? Il pioppo è una pianta che cresce molto velocemente, diventa molto alta, eccetera, no? E i pioppi Madre Natura ha previsto anche che cadano perché la caduta di un albero fa parte del progetto di vita dell'albero, perché quando cade riparte un ciclo. Però noi in ambiente urbano frequentato dall'uomo dobbiamo evitare o prevenire il fatto che cada, perché quando un albero cade può effettivamente colpire un bersaglio sensibile e fare dei danni o anche dei danni alle persone. Quindi dobbiamo prevenirlo. Ma il modo di prevenire non è quello di ridurre gli alberi a degli attaccapanni. Perché? Perché negli alberi vigono alcune leggi fondamentali, io le semplifico molto, no? L'adattabilità, cioè gli alberi hanno delle strutture tipo i nostri muscoli. Se io continuo a esercitare questo braccio, a un certo punto mi si formano dei muscoli adatti a questo movimento. Se io mi muovo avanti o indietro, col resto del corpo trovo il mio stato di equilibrio. Gli alberi fanno esattamente la stessa cosa. Se guardate, hanno dei contrafforti sotto, hanno dei rami a volte ovalizzati, proprio per resistere alle diverse pressioni. Solo che loro lo fanno lentamente, quindi è un adattamento lento alle situazioni. Nel momento in cui io vado a fare delle potature drastiche,
vado completamente a cambiare la morfologia di quell'albero. Quindi tutto l'esercizio che aveva fatto l'albero per strutturarsi e resistere a un vento che arriva per esempio da là non serve più e quindi l'albero diventa pericoloso. Oppure se a un certo punto io ho dei venti dominanti che arrivano da una certa direzione e quindi ho strutturato l'albero in una certa maniera, se poi sbaglio a potarlo, per cui riduco per esempio questa parte qua, io avrò dei movimenti di torsione col vento che non sono previsti e quindi l'albero diventa pericoloso. Ma poi... Abbiamo Antonio da Padova, poi continuiamo. Sì. Vai Antonio, se no mi cade la linea. Hai sentito quante cose hai imparato? Sì, Mirella, diciamo che io le so, ma non le so dire. Ma come le spiega il suo ospite è una cosa meravigliosa, sì, perché lo spiega perfettamente. Però io dico una cosa, l'albero una volta era un nostro amico, adesso è il nostro nemico l'albero. Perché io noto anche nella zona dove abito, vengono tagliati perché gli alberi sporcano. Fanno le aiuole, fanno le rotonde. Allora iniziarono a fare le rotonde piantando degli alberelli, adesso cosa stanno facendo? Stanno chiudendo tutte queste rotonde col cemento, magari ci mettono quell'effetto rosa, arancione, ma Mirella, ma si rende conto? Praticamente stiamo buttando via la natura. E un'altra cosa, ho visto stamattina sul telegiornale il disastro che c'è stato in un posto lì a Bolzano dove costruivano colonnine per ricaricare le auto, ha preso fuoco. Io dico, Mirella, io faccio quel disegno che seguo una pianta e sopra il ceppo ci appoggio un pannello solare. È fattibile questo? Io taglio le piante e sopra ci metto un pannello solare. E questo qua cos'è salute? È salutare. Ditemi voi, perché io, guarda, mi sembra di vivere in un mondo un po', non lo so, va a finire che andiamo a finire su Marte, perché forse Marte è più vivibile che la Terra. Buongiorno e grazie. Grazie a te Antonio per le tue riflessioni, continuiamo. Allora, Corazzin? Sì, la telefonata è esemplificativa, in realtà abbiamo un rapporto spesso con gli alberi un po' contorto, no? Il discorso che gli alberi sporcano, io credo che lo sporco sia un'altra cosa, non sono le foglie. Certo, non è che possiamo pretendere di avere gli alberi di plastica. Gli alberi di plastica non fanno cadere le foglie, ok? Le foglie, gli alberi però ci danno dei vantaggi per cui possiamo anche sopportare l'onere ogni tanto di raccogliere le foglie quando le foglie disturbano, ma le foglie che cadono sull'erba possono benissimo stare lì, non creano nessun problema a nessuno. Ecco, quindi attenzione a questa cosa. In realtà, tornando al discorso dell'albero pericoloso, quando l'albero diventa pericoloso? L'albero diventa pericoloso quando è stato trattato male. E spesso negli ambienti urbani gli alberi sono trattati male. Sono trattati male perché? Perché vengono costretti ad assumere forme non naturali, per cui loro non si sono evoluti per quella forma. È come se io mi si pretendesse di avere 200 kg sulle spalle. Il mio corpo non è strutturato per non fare questo. Vengono trattati male perché sono costretti a vivere spesso in spazi radicali estremamente ristretti. Stiamo subendo grossi problemi con le lottizzazioni negli anni 80. Gli anni 80, anni 90, anni 80 si sono fatti nuovi quartieri e si sono piantati gli alberi, spesso in formelle molto piccole, 50 per 50, cementate sotto, e si sono piantati mai degli alberi destinati a diventare grandi. Questi alberi adesso stanno sollevando i marciapiedi, stanno combattendo contro... Per respirare? Per il loro territorio, per il cibo, per tutto. Questi alberi adesso sono problematici. Perché sono problematici? Perché
hanno reso i marciapiedi non transitabili, perché stanno sollevando i cancelli e perché lo spazio che hanno per ancorarsi è diventato uno spazio eccessivamente stretto. Poi gli alberi subiscono dei fortissimi danni in ambiente urbano a causa degli scavi. Gli scavi fatti per il posizionamento delle reti tecnologiche, quindi che sono luce, gas, la fibra, eccetera, con scavi fatti spesso in adiacenza a degli apparati radicali, tagliando le radici. È chiaro che le radici di un albero servono per assorbire l'acqua e i nutrienti, ma sono il mezzo attraverso cui l'albero si ancora per terra. Finiamo la prima parte perché faremo anche la seconda, però adesso andiamo a vedere anche il video che ha mandato Perisse, perché parliamo anche di buona cucina, di cibo sano, che dove si trova il cibo sano? Nella natura, quella natura che sta spiegando molto bene che se la rispettiamo forse ci dà più di quello che pensiamo. Andiamo a vedere il video. Allora Perisse, intanto grazie per questo video, ci fa veramente staccare la spina. Oggi parliamo di bello, la natura è meravigliosa, il cibo se è buono, fatto bene, genuino è meraviglioso, chi lo sa cucinare poi è ancora meglio. Prego Perisse. Allora, questo video che vi è arrivato è un video che racconta, per chi non l'avesse capito, il nostro viaggio in America che abbiamo fatto con un mio collega che si chiama Elia Falsaperna, un videomaker d'eccellenza, dove abbiamo viaggiato per gli Stati Uniti da nord a sud, quindi dal caldo di Miami fino ad andare su vicino al Canada, in Cleveland, dove facevano 3 gradi, quindi abbiamo visto la neve e il sole nel giro di 2 settimane, e siamo andati a cucinare nelle ville private di alcuni clienti e abbiamo fatto questo documentario che poi uscirà con Repubblica a fine anno. E qui proprio a livello pure di cibo, di qualità, ci accorgiamo di quanto siamo, ripeto, fortunati in Italia con la nostra natura, con il nostro clima, con tutto quello che offriamo noi con le nostre terre. Loro, quando ti trovi in posti diversi come l'America, tu non riesci ad avere il pomodoro buono, le verdure buone, di tutto quello che ci dà appunto. Oddio, andiamo piano, Perisse, non è che sia proprio così tutto buono, buonissimo. Abbiamo anche la terra dei fuochi, Perisse, sia al nord che al sud, Perisse, non dimentichiamoci, cioè, diciamo anche la verità, calma, perché l'uomo ce l'ha messo tutto per rovinare sta meraviglia che avevamo. È stato l'uomo, non la natura. Prego Perisse. Quello però è l'uomo purtroppo, è l'uomo. Lo dovresti cambiare, ma a volte non lo puoi cambiare. Io parlo di quello che noi abbiamo generalmente e che la terra ci ha offerto quando ci siamo stabiliti noi esseri umani sulla terra. Poi purtroppo l'uomo va avanti, il processo va avanti, quando c'è di mezzo il denaro, quando c'è di mezzo un affare, quando c'è di mezzo tutto, poi ci troviamo in situazioni che sono veramente terribili e questa è la cosa brutta, perché fuori da qua, fuori dall'Italia, lo sanno, ci conoscono e sanno che noi stiamo rovinando alcune nostre terre per avere dei tornaconti, ma poi parlo in plurale, ma alla fine parliamo di persone, specifiche persone che con un piccolo numero vanno a rovinare magari un bioclima, vanno a rovinare delle grandi terre per argomenti che preferisco non trattare perché sono più grossi di ma noi. poi li tratteremo perché adesso devo andare in pubblicità. Va bene. Siamo con Claudio Corazzin, agronomo, e Leonardo Perisse, collegato con noi da Orvieto Terni, chef e ambasciatore. Abbiamo Giusy in linea. Vai Giusy. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti.
Allora, volevo dire una cosa ai tuoi ospiti, ma che l'ho detta ancora a Mirella. Cosa mi dicono i tuoi ospiti con quei supermercati e negozietti che espongono fuori la verdura con tutto quell'inquinamento che c'è vicino alla strada o nei semafori? Addirittura qui vicino a me c'è un semaforo grande e fuori c'è tutta esposta la frutta e verdura, specialmente le fragole, che sono quelle che assorbono di più di tutto, senza una pellicola, senza niente. Vorrei sapere anche dallo chef se lui va a comprare questa frutta e verdura dove sono esposti fuori vicino alla strada, perché è una vergogna, perché i NAS guardano di qua, guardano di là, ma non vedono queste cose. Mi sembra impossibile che lasciano andare così. Ditemi qualcosa, perché io non le compro di sicuro. Addirittura sul semaforo c'è un fruttivendolo in curva con tutte le cassette esposte di frutta e verdura. Anche i supermercati ce ne sono, quelli specialmente vicino alle strade. È una cosa vergognosa. Vi saluto e vi ringrazio. Grazie Giuseppe, sentiamo Perisse. Allora, la risposta in realtà potrebbe essere anche banale, perché ci sono delle regole in Italia, ma anche nel mondo, che sono le regole dell'igiene e della sicurezza, si chiamano HACCP, Hazard Analysis Critical Control Point, e sono delle norme guida che ogni attività che vende cibo o serve cibo deve seguire. Se determinate cose, specialmente nei supermercati che sono super controllati, ci sono delle esposizioni mirate in determinati posti, è perché l'HCCP, l'ASL, NAS o chi che sia gli ha dato il permesso di poterlo fare, altrimenti non potrebbero stare lì e rischierebbero delle multe molto molto salate. Quindi se determinate cose sono posizionate in determinati posti è perché solitamente hanno seguito una regola. Poi, a prescindere, chiaramente sempre di buona regola, quando si compra qualcosa, di lavare il tutto a casa, lavarlo bene prima dell'utilizzo, specialmente frutta e verdura, ma questa cosa poi è molto individuale, perché se lei mi parla del fruttivendolo ovviamente nella sua zona non posso dare un'opinione o un controllo perché non l'ho visto, però specialmente i supermercati mi sento di tutelarli dicendo che se qualsiasi cosa viene fatta là dentro è mirata e seguono delle regole che sono, mi creda, molto molto restrittive. Allora Perisse, invece la mia domanda, ricollegandomi a quello che stavamo parlando prima della pubblicità, è cosa dice questo turista straniero quando arriva qui in Italia, perché vanno veramente letteralmente pazzi per la nostra cucina, per il nostro bere, per il nostro territorio, per i musei a cielo aperto, ma soprattutto l'enogastronomia. Noi, ecco, chi è bravo poi anche può andare in America, in Australia, se fa da mangiare bene non ce n'è per nessuno, riesce subito a integrarsi, anche a far diventare il ristorante veramente il numero uno. Ecco, cos'è che chiede il turista? Cos'è la cosa che vuole mangiare di più? Ad esempio noi la pasta e pomodoro per noi è una stupidaggine. Io ho avuto delle ristoratrici che hanno detto che hanno dovuto reinserirla nel menù perché era la più richiesta da questo turista. Prego Perisse. L'ultima cosa tra l'altro è perfetta, perché abbiamo praticamente già risposto alla domanda parlando della pasta al pomodoro. I nostri turisti, specialmente io parlo specialmente dai turisti che vengono dagli Stati Uniti, che sono la maggior parte, sono innamorati dell'Italia, sono innamorati dei nostri territori, del nostro clima e soprattutto del nostro buon cibo. I piatti che richiedono loro, io vengo da un'esperienza in ristoranti di alto livello, da un 3 stelle Michelin, e quindi faccio preparazioni pure abbastanza particolari, ma i miei clienti che vengono da fuori vogliono sempre e comunque qualità e semplicità, che è quello che per noi è la banalità, ma per loro è il massimo, perché una pasta al pomodoro, una lasagna, un pollo arrosto è una cosa che loro non mangiano, quindi per quanto noi pensiamo che sia una cosa
semplice. Qui ancora di nuovo torniamo al fatto della fortuna. Siamo fortunati a pensare che la pasta al pomodoro sia una cosa semplice, ma gli americani qui vengono a spendere tanti soldi, tantissimi soldi, per mangiare una buona pasta di buona qualità, con un pomodoro di alta qualità, un po' di basilico e un po' di parmigiano sopra. Finito. E la pagano come se fosse veramente un piatto stellato da noi. Mentre l'italiano cosa mangia? No, io voglio sapere i VIP, perché noi sentiamo questi VIP che mangiano. Cos'è che mangiano i VIP? Che forse sono quelli che mangiano le cose semplici perché hanno capito che forse sono le più buone, spendono tanto ma mangiano le cose che noi una volta buttavamo addirittura via perché non erano più apprezzate. Prego chef, cosa mi racconta dei VIP? Abbiamo due tipi di personalità per quanto riguarda le persone importanti, che sono più abituate, magari anche per fortune economiche, ad avere esperienze enogastronomiche oltre a quella di casa loro. Abbiamo il tipo di persona che vuole mangiare classico perché è talmente abituato ad essere servito e riverito che ormai non ha più bisogno di mangiare chissà quale materia prima, ma vuole anche lì magari una buona carbonara, o che sia comunque una bella bistecca, una buona tagliata con una carne di qualità. E poi abbiamo però anche l'altro lato delle persone che invece vogliono sempre qualcosa di diverso, e riprendo l'argomento che avevamo fatto inizialmente, e alcuni hanno cambiato proprio totalmente la loro dieta, sono diventati vegani, quindi hanno delle pretese importanti perché vogliono delle ricette di alto livello, però senza mangiare carne, latticini, niente derivante dagli animali, niente uova, e quindi mi trovo in situazioni in cui devo ogni giorno inventare qualcosa per tenerli a bocca aperta, però quando ci stai per parecchio tempo diventa una vera e propria sfida. Senta Perissimo, ma da dove è arrivata questa passione per il cibo? Perché io quando chiedo questo agli ospiti che ho, ai ristoratori, quasi sempre la nonna, mamma, non papà. Eppure l'altro giorno ho ricevuto una telefonata: ma perché i grandi chef sono tutti uomini? Ma perché questo? Io ho conosciuto un grandissimo mangiatore che era il presidente della Cassa di Risparmio di Treviso, l'onorevole Dino De Poli, e lui diceva questa cosa, chef, che il tocco femminile non ce n'è per nessuno. Lei come lo commenta? E guardi che era un grandissimo esperto. Veniva a mangiare nei locali dove, dice lei, perché lui voleva assaggiare tutto dappertutto. Prego. Il Signore non ha tutti i torti, proprio per questo io mi circondo sempre di femmine in cucina, perché sono molto più pazienti, sono molto più precise e danno quel tocco in più, come è vero che sia. Pure il discorso delle nonne, io anche qui ho la nonna di Portogruaro, che saluto, che fa il ragù più buono mai mangiato. Io ho mangiato ragù veramente ovunque, io lo faccio pure seguendo un metodo scientifico, chimico, e non mi riesce proprio a farlo meglio della nonna, e quindi ogni volta c'è questa sfida e purtroppo la vince sempre lei. Mentre l'altra nonna che ho qui invece ad Orvieto, che sono umbro, lei era molto, molto forte in fare la pasta a mano, quindi tagliatelle, i nostri umbrichelli che sono i pici toscani, quindi una pasta formata da acqua e farina che è meravigliosa. E il tocco delle nonne, la semplicità con cui lo fanno e comunque con il risultato dello chef, è una cosa che comunque io non mi spiego, perché sono veramente, veramente... Grande Perissimo per aver ammesso, perché stiamo parlando non con qualsiasi chef, stiamo parlando con Leonardo Perissimo. Quel tocco là non mi riesce, ce la metto tutta ma non mi riesce. Livio da Padova, vai Livio. Mirella, ciao. Ciao. Un saluto al signore cuoco. E ho sentito prima il discorso della Nadia di Treviso, no? Che parlava di quei fruttivendoli che in presenza di polveri, di smog, espongono la frutta senza proteggerla proteggerla con
una carta, qualcosa, insomma. Ma io mi chiedo, c'è una normativa precisa che obbliga i negozianti che vendono frutta e verdura a coprirla questa frutta? Ecco, intanto questo, perché se no, se non c'è un discorso, però se c'è loro sono fuori legge, insomma, ecco. Poi ci vorrebbe anche però da parte di chi vede di denunciare questo fatto. Guardate che c'è un negozio che espone la frutta e verdura allo smog, all'inquinamento, eccetera. Ci vorrebbe senso civico di chi vede queste cose di denunciarle, perché se è giusto farlo bisogna farlo. Grazie. Guardate, voi forse non ci crederete, ma li vedete tutti i giorni. I mercati sono nelle piazze, nelle strade e vendono di tutto e di più. Vuol dire che è permesso questo, vedo che Peris annuisce. Non è che dobbiamo chiamare i vigili perché vediamo il banco, il semaforo o il mercato lungo la strada come anche il nostro, ma dappertutto sono nelle piazze, lungo le statali addirittura. Perciò è altro che permesso e concesso. Perisse cosa dice? Come ci saluta? No, Perisse ci saluti con una ricetta, però una ricetta da VIP, perché vogliamo essere VIP noi, semplicissima, con un prodotto un po' particolare. Prego, intanto rispondiamo alla telefonata. Prego, Perisse. Rispondiamo alla telefonata con quasi la stessa risposta che ho dato prima la signora, ovvero che ci sono delle norme. Per lo più vengono rispettate. Sicuramente ci sarà qualcuno che non le rispetta, in tutta Italia parlavamo di qualche furbetto, quindi sicuramente c'è, però l'esposizione di determinati ingredienti all'aria aperta, parliamo di una contaminazione che si può risolvere con il lavaggio poi della frutta e della verdura stessa, quindi magari aiutandosi pure col bicarbonato, tanti lo fanno, però comunque a prescindere ci stanno delle regole, vengono rispettate, quindi purtroppo è brutto da vedere, è vero, perché anche io a volte ci penso quando lo vedo, quando vedo le persone pure al supermercato che prendono senza guanti un pomodoro, lo guardano, poi dopo lo ributtano là, non è bello, però questa è la regola viene rispettata e quindi mi dispiace anche in realtà che qualcuno chiami un vigile per denunciare una persona che comunque si sveglia presto, va a lavorare, fa quello che gli dice una regola di fare e poi si trova vigili, carabinieri, NAS a sentenziare un qualcosa per cui non ha colpa, quindi non ha nemmeno troppo senso questo discorso. Per concludere, una ricetta che vi possiamo dare, non a caso sono dietro al poster del mio libro che è uscito nel 2020 durante il periodo Covid. Si chiama Lo presentiamo, prego, lo presenti anche Perisse, perché è importante questo libro. Come si intitola? Il titolo del libro è Gourmet per tutti, quindi la cucina gourmet per tutti. Sono delle ricette che sono alla portata di qualunque persona, sono spiegate in modo veramente elementare, semplicissimo, dove si possono ricavare dei piatti molto belli, pure dal punto di vista di presentazione, ma senza la necessità di essere professionisti del settore. Quindi questo libro è mirato proprio per la mamma, il padre che vuole fare una cena di famiglia, il ragazzo che vuole fare bella figura con la fidanzata che la invita a casa, quindi è proprio mirato alle persone normali, a chiunque faccia qualunque cosa tranne che il cuoco. E questo libro è uscito nel 2020 e tutto il ricavato è andato delle vendite è andato all'ospedale di Orvieto perché era il periodo Covid. Bravo. Abbiamo dato un piccolo aiuto all'ospedale della nostra città che era chiaramente in emergenza Covid, sperando di aver fatto qualcosa di piccolo anche noi con la casa editrice che è Intermedia Edizioni. Dentro questo libro ci sono molte ricette. Una veloce, Perisse? Una ricetta veloce che faccio oggi la faccio a una coppia vegetariana e gli facciamo un fiore di zucca ripieno di mousse di ricotta al limone gratinato al parmigiano. Quindi se avete un fiore di zucca bello fresco, andate a prendere dal fruttivendolo che magari lo tiene coperto, almeno i signori stanno più tranquilli. Ci mettiamo dentro questa mousse di ricotta che è niente poco di meno che ricotta, sale, pepe, un po' d'olio e ci mettiamo la scorza di un limone non trattato
ben lavato precedentemente, mi raccomando. Andiamo a mettere dentro il fiore di zucca e lo mettiamo in forno a 180 gradi per 5-6 minuti. Un po' di parmigiano sopra e viene un piatto buonissimo, salutare, vegetariano e anche dietetico. Grazie a Leonardo Perisse, chef e ambasciatore Airbnb, di essere stato con noi. Grazie per quello che ci ha detto e ci ha spiegato. Claudio Corazzini rimane con noi. Pubblicità. Vi presento altri graditissimi ospiti. Abbiamo collegato da Milano il professor Marco Magnani, economista Università Cattolica LUISS, e abbiamo da Roma il dottor Giovanni Sebastiani, matematico del CNR, Centro Nazionale di Ricerca, ed è rimasto con noi Claudio Corazzini. Allora, professor Magnani, mi dispiace di averla fatta aspettare, ma purtroppo è una televisione, abbiamo anche noi dei tempi delle volte che si prolungano, ma non voglio fare come certi giornalisti che hanno già fatto, però mi scuso e le chiedo invece da economista com'è la situazione che stiamo vivendo, perché noi siamo molto preoccupati, non sappiamo se ci dicono la verità, se questo PIL sta crescendo in maniera esponenziale, siamo tutti preoccupati per i nostri giovani perché sono loro che pagheranno le conseguenze. Cosa sta succedendo? Prego, professor Magnani. Buongiorno, grazie per l'invito. No, la situazione della crescita economica già da qualche tempo in tutta l'area, diciamo, dell'Eurozona, quindi compresa l'Italia, è una crescita limitata, ma questa non è una sorpresa. C'è stato un buon rimbalzo, come sappiamo, dopo il periodo tragico della pandemia, però poi siamo tornati ora alla crescita famosa, insomma, diciamo che quella che viene chiamata dello 0, questa, ripeto, non è una novità. I veri problemi, diciamo, relativamente nuovi sono che negli ultimi tempi stiamo assistendo a quello che viene chiamato tecnicamente dumping, cioè un'offerta eccessiva di prodotti a bassi prezzi cinesi sui mercati sia americani che europei, che mette in ulteriore difficoltà le nostre aziende. Quindi questo è un primo punto. Il secondo punto è che, come tutti sappiamo, la transizione ecologica, che è giusto fare ma che l'Unione Europea ci sta un po' imponendo a tappe forzate, sta anche creando degli ostacoli a molte imprese in certi settori, soprattutto i comparti difficoltà che si stanno un po' unendo. A ciò si aggiunga che negli ultimi paio d'anni, come sappiamo, per combattere l'inflazione la Banca Centrale Europea, come altre banche centrali del mondo, ha dovuto alzare anche correttamente i tassi di interesse. Naturalmente auspichiamo che nel prossimo mese ci sia un primo passo per la riduzione, però questi tassi alti sono un terzo elemento che naturalmente rende il denaro più costoso sia per gli individui ma anche per le imprese. Quindi questo è un po' il quadro, che non è tragico ma non è neanche di particolare ottimismo, il quadro economico, diciamo. Poi c'è il quadro geopolitico e lì possiamo aprire diciamo un altro capitolo quando volete. No, lo apriamo subito, professor Magnani, perché siamo molto interessati a questo, perché io invito e vi invito proprio per cercare di far parlare le persone competenti, persone che possono dirci veramente, dare dei numeri esatti. Ecco, io quando sento noi politici, ma i politicanti che hanno tutto in tasca, sanno tutto, va tutto bene, non c'è nessun problema, io ho un banco solidale, professor Magnani, ieri ho visto quello che sta succedendo anche nel mio ex ricco nord-est e arrivano delle famiglie che mai avrei immaginato, sono famiglie, ecco, di media borghesia una volta, che stavano bene, lavoravano tutti e due e adesso, nonostante con 2 stipendi, non riescono ad arrivare neanche alla seconda settimana del mese, non riescono a crescere questi figli nella maniera che vorrebbero fare e vivere anche loro una qualità di vita migliore. Eppure per la politica va sempre tutto bene, il paese in crescita. Io sono dell'avviso invece che abbiamo svenduto il nostro paese, professor Magnani. Abbiamo venduto proprio le eccellenze che avevamo, che erano le meravigliose industrie che avevamo in tutti i settori, eravamo la 4ª potenza mondiale e adesso siamo penultimi. Prego, professor Magnani.
Ma insomma, l'altro tasto che lei giustamente tocca è quello della classe media, che purtroppo è sotto pressione non solo in Italia, in tutta Europa, anche negli Stati Uniti, nelle economie avanzate già da tempo. Qui c'è un altro fattore che non abbiamo citato e che è importante, che è quello delle continue dirompenti e pervasive innovazioni tecnologiche, che sono una cosa positiva, no? Innovazioni tecnologiche che vanno naturalmente dall'automazione industriale, che ormai è già avvenuta in gran parte, fino a, diciamo, alla famosa economia digitale. Adesso il grande nuovo tormentone è quello dell'intelligenza artificiale. Queste innovazioni, che sono positive anche per l'industria perché aumentano la produttività, aumentano anche la qualità, diciamo, del modo in cui si lavora, però d'altra parte, come sappiamo, come stiamo vivendo, vanno a scardinare degli equilibri economici e sociali, soprattutto nel mondo del lavoro, che erano consolidati. E quindi questo crea disagio, crea incertezza, crea a volte paura nelle persone che temono di perdere il proprio posto di lavoro, colpisce soprattutto la classe media, come dice lei, e questo ha delle implicazioni poi sociali e anche politiche. Lo vediamo come quasi in un film anticipato negli Stati Uniti, cioè negli Stati Uniti sono già almeno un decennio, se non di più, che la classe media è stata colpita fortemente, in parte diciamo da alcuni eccessi della globalizzazione, che però ha portato anche grandi vantaggi, ma soprattutto da questo continuo, frequente, pervasiva introduzione di tecnologie che, ripeto, sono positive perché aumentano la produttività, però bisogna aiutare le persone a formarsi e a imparare come fare in un modo nuovo il proprio mestiere, se no avremo molte persone che sono come dire, spinte fuori dal mercato del lavoro. La situazione geopolitica invece quindi la situazione economica, diciamo, non è rosea, però non è neanche tragica. Quella che invece è molto più preoccupante, a mio parere, è la situazione, come dire, geopolitica in generale del mondo. Lo vediamo tutti con tutti questi conflitti, ma soprattutto dell'Europa, perché due dei maggiori conflitti li abbiamo in casa. E questo è qualcosa che forse molti non si sono ancora resi conto, cioè l'invasione dell'Ucraina da parte della Russia e la guerra tra Israele e il movimento terroristico di Hamas, che sta coinvolgendo anche poi altri movimenti terroristici della zona, e l'Iran, sono due guerre che l'Europa ha in casa. E oltre a produrre incertezza, no? Perché vediamo soltanto come qualche attacco missilistico sulle rotte commerciali dello Stretto di Suez può aumentare i prezzi, l'inflazione e essere dirompente sulle filiere delle nostre aziende. Oltre a fare questo, ha anche proprio un impatto devastante sulla nostra sicurezza. Quindi nei prossimi anni sicuramente ci sarà maggiore spesa per la difesa, quindi maggiore debito pubblico, ci saranno un impatto inflattivo dovuto al fatto che le aziende devono praticamente riconfigurare le loro filiere, cioè anziché avere filiere dove importiamo da decine di paesi diversi, queste filiere si accorceranno e conteranno più su paesi tra virgolette amici. Questo però avrà un impatto sui prezzi dei prodotti finali. Quindi la situazione geopolitica ha un impatto economico, avrà un impatto economico sempre maggiore. La speranza, l'auspicio di molti, e anche il mio, anche se non vedo l'Europa muoversi molto rapidamente, che l'Europa possa capire che se non diventa un attore geopolitico unico, cioè non si muove in maniera coesa sia nella politica estera che nella difesa, l'auspicio è che queste difficoltà possono spingere l'Europa a capire questo e a fare dei passi avanti, ripeto, nella politica estera e nella difesa, che sono due aspetti dove i singoli paesi purtroppo non hanno molte voci in capitolo. Molto chiaro, professor Magnani, la ringrazio, però io vorrei chiedere al dottor Giovanni Sebastiani, matematico CNR. Io ho avuto il professor Gerosa, dottor Sebastiani, un luminare nel mondo, parliamo di cuore artificiale e abbiamo parlato di intelligenza artificiale. E alla mia domanda che ho fatto al professor Gerosa, ho detto: mi scusi professor Gerosa, ma va bene l'intelligenza artificiale, ma dietro questa intelligenza artificiale c'è sempre l'uomo, 1 più 1 fa 2. E lui mi ha risposto: ma lei ha letto la mia relazione? No. Perché nella mia relazione ho detto proprio questo, ho scritto questo. C'è l'uomo
E qui qualcuno se ne sta dimenticando. Ma lei è un matematico, ma è possibile che anche i nostri politici non riescano a fare 1 più 1 che fa 2 per capire che forse quel percorso innovativo di ricerca, quello che si vuole, ma poi abbiamo bisogno della figura che è l'uomo. Prego, dottor Sebastiani, e grazie di essere anche lei qui con me. Allora, innanzitutto la ringrazio del cortese invito e poi saluto lei, lo staff, gli ospiti e anche chi ci segue, chiaramente. Sì, concordo assolutamente. Dopo, se mi è possibile, volevo anche collegarmi a 2 discorsi che ha fatto uno professor Magnani e l'altro lo chef. Però prima rispondo alla sua domanda. Sono assolutamente d'accordo. Noi abbiamo oggi a disposizione degli strumenti che ci permettono di vivere in condizioni migliori, non solo, come diceva il professor Magnani giustamente, per esempio permettendoci di aumentare la produttività, ma anche e soprattutto migliorando le condizioni di vita. Mi riferisco per esempio alla salute in prima battuta, ma non solo alla salute. Chiaramente sono degli strumenti che hanno alla base il nostro lavoro, ovviamente, non ci cascano, non sono caduti dal cielo. Siamo noi che programmiamo questi algoritmi, siamo noi che fissiamo dei criteri. Quello è il punto dove appunto tecnici devono agire, cioè i criteri in base ai quali vengono poi sviluppati questi algoritmi. Diciamo, faccio un esempio: io mi sono occupato per esempio della pandemia e con il professor Palù, che è stato vostro ospite, no? Sì. Che appartiene alla vostra regione, abbiamo sviluppato un metodo per ottimizzare le vaccinazioni, nel senso che lì i problemi erano 2, no? Quello di limitare la circolazione del virus da una parte, e principalmente bisognava agire sui giovani, e limitare la mortalità, e quindi bisognava agire sugli anziani, diciamo. A quel punto, tra le 2 cose, è il politico che deve dare un criterio di maggiore, non esclusiva priorità, e a quel punto noi, fissato il criterio, possiamo sviluppare gli algoritmi idonei per verificare al massimo quel criterio, per soddisfarlo al massimo. Sicuramente dietro questi algoritmi c'è l'uomo, e la base fondamentale appunto sono i criteri che guidano questi algoritmi e che devono essere appunto accuratamente valutati, ma questo è in senso generale, vale anche per un altro campo che è ovviamente il futuro, che è l'ingegneria genetica. Anche là la tecnologia è molto avanti e ugualmente dobbiamo noi umani stabilire dei criteri che possano essere i migliori a livello di specie. Questo anche è molto importante, non bisogna purtroppo ragionare, la pandemia dovrebbe avercelo insegnato nel mondo moderno, come stati. Mi riallaccio appunto al discorso che faceva il professor Magnani prima, che a livello, questo è un caso particolare, a livello di Europa, per quanto riguarda gli equilibri internazionali, bisognerebbe andare uniti, bisognerebbe avere un'unità vera, per esempio fiscale anche, oltre che militare, diciamo, no? Ci sarebbe un'uniformità sotto diversi aspetti. Allora, professor Magnani, però, con lei, grazie professor Sebastiani, devo correre un pochino perché purtroppo il tempo è sempre tiranno con questa trasmissione, però è la concentrazione anche dei discorsi che sono importanti, li facciamo anche brevi, ma riusciamo a far capire perché siete bravissimi. Quello che chiedo al professor Magnani: ma come può reggere un paese, professor Magnani, con questi stipendi bassissimi, più bassi d'Europa, le pensioni più basse d'Europa, una denatalità incredibile, diversamente giovani, ormai abbiamo centenari che non li contiamo neanche più e sono anche vivi e vegeti, e questo forse grazie anche a queste donne più degli uomini, che prendiamo i farmaci testati sugli uomini. Questo me l'ha detto il professor Garattini, ha detto che dobbiamo svegliarci noi donne perché prendiamo i farmaci testati sugli uomini invece su di noi. Ma come può reggere un paese che abbiamo 70 governi, siamo sempre in bilico, paghiamo molti parassiti e non l'operaio che lavora, quello che produce? Può un paese vivere di mafia, di furbetti in continuazione, di truffe, e sempre meno invece con questa figura importante che è la persona, servizi alla persona? Prego, professor Magnani. Ma no, adesso non esageriamo a buttarci giù, insomma, abbiamo
abbiamo dei problemi come li hanno tanti paesi, c'è chi anche li ha più grossi. Insomma, in questo momento, ad esempio, da un punto di vista politico, in Europa, e questo è un po' paradossale, ma siamo quelli che hanno forse maggiore stabilità. Adesso aspettiamo a parlare perché abbiamo davanti delle elezioni, però in questo momento la debolezza dell'Europa viene proprio dal fatto che i paesi che generalmente facevano un po' da locomotiva, cioè Germania e Francia, sono in grande difficoltà. L'Italia ha una relativa stabilità politica, la situazione economica di cui dicevamo prima è comune purtroppo a tutta l'Eurozona, e poi abbiamo i problemi specifici, insomma, di criminalità e di corruzione che lei ha citato, ma non sono assenti in altri problemi. Il discorso che facevate prima è molto interessante perché l'importante davanti a una ondata di innovazioni tecnologiche senza precedenti, perché l'intelligenza artificiale è veramente una di quelle innovazioni dirompenti che pone non solo dei temi sociali e economici, ma anche di tipo etico superiori al passato. Insomma, è molto importante. Il fatto che la persona continui a rimanere al centro è fondamentale, anche se non è semplice. Un tema, ad esempio, che si potrebbe porre, no? Oggi parliamo di algoritmi che sono giustamente, e grazie a Dio, ancora programmati dall'uomo e quindi ancora perseguono dei fini stabiliti dall'uomo. Ci sono anche degli scenari nei quali le macchine, no? Imparando, le macchine, gli algoritmi, insomma, imparando da ciò che fanno, possono diventare sempre più autonome, quindi si potrebbe porre un problema di quali siano i fini che le macchine stesse si pongono da sole. Quindi si presentano dei temi di grande difficoltà. Davanti a queste sfide è chiaro che quello che è necessario è una classe politica, come dico io, di statisti, cioè le persone che hanno una visione di lungo termine, che non pensano solo alla prossima elezione e che possano, come dire, prendiamo il tema dell'intelligenza artificiale, non solo lo sviluppo ma anche la regolamentazione è fondamentale. No? E qui, ecco, qui non vedo dei giganti, no, politici che si occupano di questi temi, queste sono le grandi sfide che abbiamo davanti, insomma, e che sono problemi molto superiori, direi, a una situazione economica non particolarmente brillante, della quale dice come facciamo a resistere? Beh, però ricordiamoci che l'Italia è sempre stata molto brava, grazie anche a un tessuto di microimprese, di piccole e medie imprese, che riesce a essere sempre innovativa, è sempre stata bravissima a gestire queste situazioni. Magari non cresceremo al 3%, ma allo 0, però riusciamo a gestire meglio di altri queste situazioni. D'altra parte, e chiudo, non dimentichiamo che anche altri paesi così che sembrano hanno grossi problemi. La Cina in questo momento, uno dei motivi per cui la Cina ci sta inondando di prodotti sotto costo è perché deve alimentare una crescita che è fortemente rallentata, quindi hanno grossi problemi interni. Quindi non siamo in situazione rosea, ma non siamo neanche messi così male. Certo, abbiamo davanti delle grandi sfide, una è quella tecnologica, una è quella delle guerre che abbiamo in casa, che dobbiamo affrontare al più presto. Allora, sentiamo anche cosa ne pensa Claudio Corazzini. Lei è un imprenditore, ecco, lei ha un'azienda, un'attività, ecco, come vede questa situazione in base anche alle parole che abbiamo sentito dal professor Magnani e dal dottor Sebastiani. Prego. Io sono un piccolo imprenditore, siamo uno studio professionale con 8 dipendenti e il nostro cliente è principalmente un cliente pubblico o comunque un cliente raffinato. Cosa vuol dire un cliente raffinato? È un cliente che è sensibile, diciamo, a determinati aspetti, che non generalizza, che sta attento alla qualità e generalmente ha degli obiettivi a lungo termine. O meglio, sarebbe bello che avesse degli obiettivi a lungo termine. Noi ci occupiamo sostanzialmente di un settore ambientale, del settore del paesaggio e dell'ambiente. E ci sta venendo sempre più in aiuto la tecnologia e anche l'intelligenza artificiale. Qual è l'aspetto sostanziale? L'aspetto sostanziale è il fatto che si lavora generalmente in un sistema di risorse limitate, quindi non ci sono i soldi per fare tutto
e non ci sono i soldi per fare tutto subito. Quindi anche nella gestione, io mi occupo soprattutto di verde e di ambiente, nella gestione del verde, nella gestione dell'alberatura, nella gestione del territorio, bisogna stabilire delle priorità, dove mettere le risorse. E le priorità devono essere definite, giustamente come dicevano i nostri interlocutori prima, con dei criteri che devono essere precodificati e dei criteri che devono essere fatti su delle basi anche laiche, cioè la finalità, ad esempio, chi si occupa di sicurezza è che non succeda, che il rischio generalmente si riduca. Come si fa a definire un percorso che produca una riduzione del rischio? Nel mio caso, riduzione del rischio provocato dalla caduta di alberi o di parte di alberi. Bisogna studiare in maniera scientifica, con degli algoritmi anche in questo caso e con delle tecnologie, la sensibilità dei bersagli, la probabilità che un evento si verifichi, la probabilità che un evento meteo ritorni, quindi i tempi di ritorno. Le macchine aiutano per fare delle analisi sempre più scientifiche sugli alberi stessi o sull'ambiente che li ospita, e quindi è tutto un insieme di cose. Chiaramente da imprenditore dico, le cose non me la sento di dire che le cose vanno male. C'è una cosa che sta succedendo, cioè c'è un'innovazione tecnologica che ci sta un po' sovrastando, cioè arrivando troppo in fretta rispetto alla capacità che abbiamo come teste di recepirla e come economie di prenderla, per cui a volte si è già obsoleti, si diventa obsoleti molto velocemente, e questo a volte è un problema. L'altro aspetto è che oltre a diventare obsoleti molto in fretta, a volte si confonde il mezzo con l'obiettivo. Faccio un esempio. La rappresentazione di uno scenario a volte non corrisponde allo scenario effettivo, per cui si fa un gran mostrare, un gran render, un gran lavoro di computer, di informatica, di visione, ma poi il risultato è molto concreto, reale, molto al di sotto delle aspettative. Quindi anche qua a volte bisogna un po' tornare indietro, tornare con la capacità di fare un ragionamento globale. La rappresentazione è una cosa diversa da quello che succede nella realtà, e quindi un po' si vive questa situazione. Sicuramente che è sicuro che la mia classe imprenditoriale, per esempio, a volte è proprio poco preparata a ricevere l'innovazione tecnologica. I miei figli mi danno del boomer e hanno ragione, nel senso che io ho ancora bisogno della carta e penna, ho ancora bisogno di scrivere le mie relazioni a mano, ho ancora bisogno di fare i miei disegni a mano, ho ancora bisogno di palpare l'albero quando giudico se sta su o non sta su. E non guardarlo al computer. Allora io devo correre e vado dal professor Magnani. Ecco, questa rappresentazione è forse, da una parte è anche vero quello che lei dice, non stiamo così male, bisogna vedere da che parte guardo però, professor Magnani. Se guardo dalla parte della nicchia del mercato, dove trovo l'imprenditore che sta ancora bene, perché ha una nicchia di mercato, trovo un giovane che è preparato e che riesce a inserirsi in un programma di lavoro che gli dà fiducia, però dopo dall'altra parte io vedo la desolazione che è la solitudine delle persone diversamente giovani che non hanno il supporto, perché si è puntato molto sul cemento, sul business del cemento e non sul servizio alla persona. Vedo questi giovani che non riescono ad avere risposte, e ieri avevo
un rappresentante dei medici di medicina generale che nel 2024 dice perderemo 20.000 giovani, se ne andranno, 20.000 medici. Capisci che è una visione diversa che io ho, perché a me piace guardare, siccome che vivo in Italia, guardo il mio paese, guardo quello che succede nel mio paese e delle volte dico, ma se non ci fosse stato il mondo del volontariato, che avesse supportato certe situazioni anche nella pandemia, dove la politica se ne è completamente fregata di queste fragilità che avevamo, che dovevamo dare risposte, e abbiamo rischiato, perché io ho tenuto come me tantissimi sempre i banchi aperti solidali, anzi andavamo a casa a portare le borse, ad aiutare il fragile, il disabile. Capisci che non mi tornano i conti, va tutto bene, guardate che i ristoranti sono strapieni, vanno tutti in vacanza, ma non vediamo le persone che sono a casa che non ce la fanno. Ecco, i giovani cosa dicono? Lei insegna, professor Magliani, i giovani sono svegli, sono molto attenti all'ambiente, anzi mostrano la faccia, ci mettono la faccia per salvaguardare l'ambiente che è anche nostro e lo fanno anche per noi. Prego, professor Magliani. Ma i giovani intanto sono, come diceva prima lei, c'è un calo demografico, quindi sono sempre meno sono i giovani, sempre meno è la forza lavoro che si propone ogni anno, e questo spiega anche in parte la difficoltà di molte imprese a trovare proprio lavoratori, sia manodopera che lavoro intellettuale. Un altro dei motivi è che molti vanno proprio come primo impiego all'estero. Tanti dei miei studenti, soprattutto i più bravi purtroppo, ricevono tante offerte e spesso scelgono quelle in paesi stranieri, e che è una buona cosa perché si formano, perché fanno nuove esperienze. Però la cosa che mi lascia abbastanza colpito è che spesso c'è un divario proprio salariale tra il motivo per cui vanno all'estero e perché ricevono un compenso significativamente superiore, e questo significa che per poter attrarre i ragazzi, trattenerli direi, e farli restare o farli tornare, perché non c'è nessun problema col fatto che vadano all'estero a fare esperienze, ma il paese dovrebbe essere in grado poi di farli tornare e di essere attrattivo, c'è anche questa componente di pagare il lavoro. Pagare il lavoro è importante, il lavoro sia manuale che intellettuale. In Italia si tende a sottopagare, questo bisogna dirlo, e quindi questo è uno dei motivi che, ripeto, già sono meno i giovani perché c'è un calo demografico. Diversi di questi vanno all'estero non solo per fare esperienze ma anche per maggiori salari, e quindi poi noi ci troviamo in difficoltà. L'immigrazione può compensare solo in parte per questa fuga di persone, perché l'immigrazione può compensare per il lavoro manuale generalmente di livello di redditi medio-basso, ma non per il lavoro intellettuale, mentre invece le nostre università hanno difficoltà a trarre stranieri, e quindi questo è un po' un problema di risorse. Il tema del volontariato, grazie a Dio in Italia c'è una grande tradizione di volontariato, e questo è una cosa positiva da un punto di vista sociale in generale, ed è qualcosa che ci differenzia da molti altri paesi. Certo, magari ha un impatto sull'economia che è minore rispetto a chi invece fa ricerca scientifica, o gli ingegneri nelle aziende, o questo tipo di cose. La tecnologia... I libri, vede che non ci siamo dimenticati, professor Magliani, perché lei appunto vuole presentare anche questi libri importanti, con questi titoli importanti. Prego, professor Magliani. No, io avevo già dato il vostro gentile invito perché avevo capito che avremmo parlato del mio ultimo libro che è appena uscito, che era di temi tutt'altro diversi. Parlo volentieri anche di intelligenza artificiale, tecnologia e della situazione economica, però ecco, l'ultimo lavoro in cui mi sono cimentato era invece il grande scollamento, dove parlo della crisi della globalizzazione e delle sfide geopolitiche che abbiamo. Insomma, tra l'altro domani lo presenterò ieri l'ho presentato a Milano e domani lo presenterò a Udine, ma comunque questi temi sono tutti molto intrecciati, perché ormai, geopolitica, no? Le guerre che ci sono in corso hanno un impatto economico, no? Spesso l'economia è uno dei motivi che porta ai conflitti, la tecnologia è fondamentale, perché lei vede questa gara che c'è soprattutto tra Cina e Stati Uniti. Noi purtroppo come Europa siamo un po' tagliati fuori, siamo un po' indietro nella preminenza tecnologica, mi riferisco soprattutto all'intelligenza artificiale ma anche altre tecnologie.
possiamo citare il calcolo quantistico, possiamo citare il 5G, eccetera, è fondamentale perché chi avrà la preeminenza tecnologica avrà anche la preeminenza del mondo, e quindi non è un caso che Cina e Stati Uniti stiano veramente in questo facendo una gara senza esclusione di colpi, no? E mi riferisco al fatto, ad esempio, che la Cina utilizza il monopolio che ha sostanzialmente, quasi monopolio, sulle filiere delle terre rare a fini geopolitici, oppure gli Stati Uniti cercano di rallentare le esportazioni di semiconduttori verso la Cina. Cioè questa rivalità, che è più di una rivalità, è quasi un conflitto sulla tecnologia, si spiega col fatto che chi avrà la preeminenza tecnologica, soprattutto sull'intelligenza artificiale, avrà l'egemonia mondiale. In questo, dicevo, l'Europa purtroppo è indietro. L'Europa regolamenta, no? Ha fatto recentemente uno sforzo di regolamentazione dell'intelligenza artificiale, però per poter regolamentare bisogna anche prima innovare, no? Noi siamo indietro nell'innovazione, non abbiamo grandi big tech, come si dice, però siamo molto preoccupati di regolamentare. Questo mi preoccupa perché siamo un po' il vaso, rischiamo di essere il vaso di coccio, insomma, tra due vasi di ferro. Quindi questi sono un po' i temi penso che lei ha toccato, sui quali, insomma, queste sono un po' le mie riflessioni. Infatti tutte le strade portano a Roma. Dottor Sebastiani, vorrei il suo commento su quello che ha detto sia Claudio Corazzin, imprenditore, che quello che ha ribadito il professor Magnani. Forse la visione, ecco, per gli addetti ai lavori è più chiara, ma noi che non siamo addetti ai lavori, e in questo paese la trasparenza di spiegare, la pazienza di spiegare non c'è, vogliono che arriviamo subito dove vogliono loro, non dove vorremmo noi, e ci portano a essere strumentalizzati anche con i numeri. Io sono molto preoccupata invece dei numeri, dottor Sebastiani, perché la realtà che vedo è una realtà che mi preoccupa, è una realtà che mi fa vedere che forse la politica sta andando non nel verso di aiutare questa realtà, questi giovani che li formiamo qui, abbiamo le migliori università, li formiamo qui, poi se ne vanno, bisogna vedere se ritornano, ma intanto se ne vanno e vanno a studiare e cercare questo lavoro all'estero, e se sono bravi difficilmente li mandano indietro, se li tengono, perché li formiamo e sono veramente bravi. Ecco, come commenta, dottor Sebastiani, prego, lei invece che di numeri se ne intende. Certamente. Prima di rispondere alla sua domanda, se è possibile, visto che l'hanno fatto anche gli altri due ospiti, posso brevemente ricordare il mio libro anche che ho scritto, certo, che anche non è a fini, diciamo, di lucro, perché ho devoluto tutto a Medici Senza Frontiere, che è 24 ore con un matematico, che cerca un po' di diffondere la cultura matematica nella popolazione generale, diciamo, tra i non addetti ai lavori, diciamo. E premesso questo, certamente qui ci sarebbe, diciamo, una puntata avrebbe bisogno di molto più tempo. Mi riallaccio a due discorsi che hanno fatto i due ospiti che hanno parlato prima di me. Allora, noi soffriamo in Italia di lungimiranza dei politici, perché dovremmo agire in assoluto, ma anche e specialmente in relazione allo sviluppo dell'intelligenza artificiale nella nostra epoca. Dovremmo puntare sulla formazione, come ha detto lei, perché questo è una fase di transizione, come ha detto bene prima il professor Magnani, così come è stata quella di industrializzazione. Lì bisogna capire che c'è una fase di transizione, ma bisogna guardare lontano e formare le persone in modo tale che non ci sia quel gap di cui parlava prima l'altro ospite. Mi scusi, non ricordo il cognome, diciamo. Corazzin, Claudio Corazzin, imprenditore. Corazzin, mi scusi. Il dottor Corazzin, e al tempo stesso evitare questo fenomeno che è veramente deleterio di un investimento nella formazione, che poi molto spesso, anch'io ai miei studenti consiglio io di andare a fare il dottorato all'estero, diciamo, per lo stesso motivo per cui per lo stesso motivo che ha messo in evidenza bene il professor Magnani prima. Però ecco, questo investimento poi dopo va a vantaggio principalmente di altri stati, diciamo, e questo è assolutamente deleterio. Quindi la lungimiranza dovrebbe essere quella di investire, ma in modo significativo, in formazione
e ricerca, diciamo. E questo in assoluto e anche in relazione appunto al discorso dello sviluppo enorme che ha l'intelligenza artificiale. Alcuni lavori in 10 anni spariranno completamente, quindi va bene nel periodo di transizione seguire appunto le indicazioni del professor Magnani di cercare di fare lo stesso lavoro in un modo diverso, ma si tratta che alcuni lavori non ci saranno più e quindi bisogna formare le persone ad agire soprattutto per quanto riguarda il lavoro intellettuale, diciamo. Dottor Sebastiani, ma perché solo adesso si sono accorti, da poco tempo, proprio i nostri grandi cervelli, anche imprenditori parlo, che si doveva investire molto di più sulla formazione, ma si doveva arrivare al 2024 per capire che avevamo bisogno di certe figure e che non li abbiamo formati, anzi le scuole di formazione le abbiamo sentite negli ultimi anni, mentre si doveva prevenire molto prima perché si sapeva benissimo quello che sarebbe successo. Prego, dottor Sebastiani. Sì, questo però diciamo è difficile appunto poi cercare di interpretare le scelte fatte. Chiaramente un paese a diversi aspetti è un sistema complesso da governare, me ne rendo assolutamente conto, non voglio minimizzare, però sono d'accordo assolutamente con lei che qualcosa poteva essere fatto già anche prima, si poteva comprendere comunque programmare, dai dati, si chiama programmare, dottor Sebastiani. Esattamente, diciamo, dai dati si vedeva che c'è questo flusso, innanzitutto questa carenza di preparazione che non permette al giovane di formarsi, però le posso anche dire che la mia esperienza con tutti i miei laureati nel laurea magistrale in matematica hanno trovato lavoro tutti entro 6 mesi. E sto parlando di... non l'ho detto prima, ci sono delle nicchie che riescono veramente a essere inserite subito, ma la maggioranza fa fatica, perché 20.000 ragazzi che se ne vanno, come ha detto il dottore ieri, nel 2025, capisce bene che vuol dire che qua in Italia c'è ancora la programmazione da fare, non c'è niente da fare. Corazzin, cosa voleva dire? No, io volevo dire una cosa, anche nel nostro settore, io mi occupo appunto di alberi, di ambiente, di agronomia, di cose di questo tipo. Mancano le figure tecniche, però io faccio un'osservazione, c'è stato un errore di cui sono abbastanza convinto, anche a livello di indirizzo scolastico, no? La mentalità un po' diffusa è questa: sei bravissimo, vai a fare il classico, sei abbastanza bravo, fai lo scientifico, sei così, fai il tecnico, sei uno zuccone e fai il professionale. Questo tipo di mentalità deve cambiare, perché bisogna spingere le passioni delle persone. Uno può essere un bravissimo meccanico, un bravissimo parrucchiere, un bravissimo giardiniere, ma non per questo la scuola professionale deve essere quella degli zucconi e la scuola del dirigente deve essere il classico. Cioè va fatta una scuola eccezionale sia per chi farà il giardiniere sia che per chi va a fare l'avvocato. Io mi trovo spesso delle persone, delle figure, dei collaboratori che magari sanno tutto di determinate cose ma non sono capaci di scrivere una relazione in italiano corretto e questo diventa un problema. Allora ci sono la cultura ha sempre reso l'uomo libero e la cultura ha fatto sì che fosse un volano eccezionale nello sviluppo di qualsiasi cosa. Bisogna pretendere cultura, e bisogna valorizzare certe scuole dove non è obbligatorio che tutti facciano i professori universitari, i grandi scienziati, i grandi dottori. Abbiamo bisogno di tante professionalità anche pratiche, anche concrete, ma devono uscire anche da queste scuole figure acculturate. Il bravo giardiniere deve saper scrivere in italiano, deve saper parlare correttamente, deve avere la cultura di base anche lui, e questo è un grave handicap, perché poi quando ci si confronta sulle cose ci sono i lavoratori di serie A, i lavoratori di serie B, i lavoratori di serie C.
mentre tutti i lavoratori pesano allo stesso modo, chiaro con ruoli diversi, ma li devo formare. Sentiamo allora come ci saluta il professor Marco Magnani, economista all'Università Cattolica Luis, che se ne deve andare. Prego professor Magnani, anche le parole che ha detto sia Corazzin che il dottor Sebastiani, prego. Sì, no, sono molto d'accordo innanzitutto non ho nessun dubbio che i laureati del professor Sebastiani trovino tutti lavoro, perché in queste materie scientifiche e tecniche c'è veramente una domanda superiore all'offerta, e purtroppo lì manca molto l'orientamento dei ragazzi che finiscono le scuole superiori, molti dei quali quindi non sapendo cosa fare si iscrivono a delle facoltà che io chiamo un po' leggere, magari non tecnico-scientifiche, e quindi poi fanno mancare proprio l'offerta di quello di cui c'è bisogno. Sono molto d'accordo con il discorso fatto sugli istituti tecnici professionali. Noi avevamo in Italia, insieme alla Germania, i migliori istituti tecnici professionali del mondo che hanno formato, se voi guardate, c'è la maggioranza degli imprenditori che hanno di prima generazione del Veneto, della Lombardia, dell'Emilia Romagna, anche delle Marche, sono sostanzialmente, che hanno fondato le aziende negli anni 60, 70, eccetera, sono dei diplomati, sono dei periti chimici, sono frutto delle nostre scuole tecniche professionali, perché erano di altissimo livello. Le abbiamo smantellate sostanzialmente, la Germania invece non l'ha fatto, e come diceva giustamente il vostro ospite in studio, oggi sono considerati di serie B, salvo peraltro il fatto che invece chi fa questi istituti poi trova lavoro immediatamente. Sul discorso che i ragazzi oggi non sanno scrivere, purtroppo anche quelli bravi non sanno scrivere. Il motivo è semplice: perché non leggono. Chi non legge non sa scrivere. Voi guardate in giro, io non vedo più quotidiani, non vedo libri, e se uno non legge non sa scrivere. Questo purtroppo è un fenomeno che io riscontro anche tra i ragazzi brillanti, cioè tra quelli bravi, cioè ormai scrivono un po' con lo stile dei social network, cioè con delle frasi molto brevi, con delle parole chiare. Scrivono in stampatello. In stampatello, assolutamente. Mentre c'è un ritorno, è stato provato dall'Università di Harvard, che prendere ad esempio gli appunti in classe o quando si ascolta qualcuno a mano piuttosto che col computer aiuta a ricordare le cose e a farle proprie. Quindi questo è stato proprio provato, perché il cervello ha bisogno anche di quella manualità e di quella tempistica un po' più lenta per raccogliere gli appunti. Chiudo dicendo, siccome abbiamo parlato molto di intelligenza artificiale e della paura, che le macchine rubino il posto non solo di lavoro ma anche la centralità dell'uomo nella società, io dico sempre, il mio grande timore non è tanto l'avanzata delle macchine, per cui non è con un nuovo luddismo un tentativo di frenare l'avanzata delle macchine che si possono risolvere i problemi. Il mio vero timore è la possibilità di un arretramento dell'uomo, e in questo intendo dire che l'uomo potrebbe, per pigrizia, fare un passo indietro e lasciare che le macchine svolgano. Già in parte lo facciamo, c'è un libro molto bello dello psicologo Vittorino Andreoli che si intitola Il cervello in tasca. Ecco, mettersi il cervello in tasca e non usarlo, che poi tutti un po' mettiamo una parte del nostro cervello che sarebbe il cellulare in tasca, quindi non esercitare la nostra memoria, la nostra capacità di fare calcoli a mente, la nostra capacità di ragionare, ma delegarla a delle macchine che sono sempre più sofisticate. Il telefonino è l'esempio base, ma pensiamo al computer, pensiamo in futuro all'intelligenza artificiale. Questo è il vero pericolo. Quindi non sono le macchine che avanzano che devono far paura, quanto il fatto che l'uomo potrebbe arretrare e non utilizzare le macchine mettendole al proprio servizio come dovrebbe, mantenendo la preeminenza e la centralità, ma il pericolo è che invece l'uomo faccia un passo indietro e quindi poi, perda anche le capacità non solo di leggere e di scrivere, ma anche di ragionare e di pensare. Allora ricordiamo anche questo libro che presenterà a Udine, professor Magnani, poi la salutiamo. Grazie.
Sì, domani faccio una serie di presentazioni nel Triveneto, diciamo, sarò al Festival dell'Economia di Trento, naturalmente il 24 e il 25 a parlare del grande scollamento, ma domani in particolare sarò a Udine alla Fondazione Friuli, dove parleremo appunto proprio di questi temi, quindi della crisi della globalizzazione, dei tanti conflitti che purtroppo sono in corso, e ho ambiziosamente titolato l'ultimo capitolo Il mondo che verrà, cercando di capire in che mondo saremo da un punto di vista appunto di relazioni economiche e di interazioni geopolitiche tra i paesi. Grazie al professor Marco Magnani, che salutiamo. Allora, dottor Sebastiani, il cervello in tasca, chissà che mondo che verrà, che numeri ci dà, dottor Sebastiani? Perché è stato molto bravo il professor Magnani a passare il cerino alla mia domanda della perplessità che ho con queste persone, con queste famiglie con stipendi bassissimi, nonostante lavorino in 2 persone. Quando sento la frase del diversamente giovane dottor Sebastiani che mi dice non vedono l'ora che moriamo, e queste famiglie che chiedono, i miei figli mi dicono che fine faremo mamma, papà, perché vedono le liti, vedono i problemi, e per fortuna che c'è questo mondo del volontariato che sta cercando di mettere le pezze dove la politica ancora una volta si ostina a non vedere e guarda altrove, guarda a questa intelligenza artificiale. Prego, dottor Sebastiani. Sì, allora, prima rispondo subito alla sua domanda, mi lasci collegare al discorso importante che faceva il professor Magnani, la sua paura appunto che ci lasciamo andare a una certa pigrizia visto che abbiamo a disposizione degli strumenti così efficaci. L'ho scritto anche nel mio libro, ragazzi, tutti usiamo Google, d'accordo? Perché quando abbiamo un problema cerchiamo, lo mettiamo in rete, spesso altri hanno avuto lo stesso problema e possiamo trovare anche la soluzione. Fatelo, lo faccio anch'io, ma fatelo solo quando avete provato voi stessi da soli, perché altrimenti appunto non sviluppate quella capacità di risolvere i problemi, altri lo risolveranno, ma sarete al servizio di altri. E è molto importante anche il discorso che faceva l'altro ospite in studio, perché appunto è vero che ci stiamo muovendo verso la direzione in cui il lavoro è soprattutto intellettuale, ma dobbiamo al tempo stesso valorizzare il lavoro che facciamo con le mani, e in questo senso vale benissimo il discorso che faceva lui. È andata via la voce, dottor Sebastiani? Anche sull'artigianato, mi sente? Adesso ora? ma ritorni indietro perché non abbiamo sentito, prego. Pronto? Sì, adesso la sentiamo. Mi sentite? Sì, adesso la sentiamo, dottor Sebastiani. C'è un problema di collegamento. Dicevo che è molto importante anche ricordarci che siamo umani, che abbiamo anche bisogno di lavorare con le mani anche. Il vostro ospite appunto si occupa di verde. Io adesso vivo fuori Roma, è un giardino con diverse piante, ok, e cerco di combinare il lavoro manuale con quello scientifico. Mi sono comprato dei libri, perché non è campo mio, quindi è importante anche investire sull'artigianato, ripeto, abbiamo bisogno anche di continuare a lavorare con le mani, diciamo, molto importante. Adesso rispondo alla sua domanda. Diciamo, chiaramente la situazione è complessa, c'è un problema generale su cui i governi in genere, specialmente quello italiano, non mettono molto peso, che è quello demografico. I giovani stanno scomparendo, diciamo. Questo non è solamente un problema per quanto riguarda un discorso di previdenza, di pensioni, chi paga le pensioni. Certamente è importante anche quello, ma è importante anche un discorso di coesistenza tra le diverse generazioni. La nostra è un'epoca in cui abbiamo, l'ha detto lei, persone che sono centenarie, ultracentenarie. Ahimè, bisogna dire che però che quando le confrontiamo con situazioni simili per quanto riguarda l'aspettativa di vita come la Germania, però noi siamo in una condizione minoritaria, peggiore, scusi, non minoritaria, peggiore, perché è vero che arriviamo a età comparabili alla Germania, però ci arriviamo peggio, diciamo.
In questo senso grande contributo, bisogna dirlo, viene dai badanti, che non sono italiani, sono soprattutto stranieri, diciamo, quindi questo è anche un altro aspetto molto importante. Poi, ecco, indubbiamente tante famiglie del ceto medio soffrono oggi questo. Soffrono perché? Perché appunto c'è una trasformazione del lavoro, è difficile trovare e mantenere certi lavori, specialmente se appunto alcune aziende chiudono, hai una certa età, non sei più giovane e diciamo, altri preferiscono, le aziende giustamente da una parte preferiscono dei giovani, quindi è un discorso molto complesso, bisognerebbe appunto fare un disegno, essere lungimiranti, cercare di queste situazioni di cui ha parlato di volontariato, anch'io faccio molta attività di volontariato e se non ci fossero queste attività ci sarebbero grosse carenze, ecco. Perché no, meno male che l'ha detto il dottor Sebastiani, perché diciamo il ruolo importante proprio del mondo del volontariato, che ha veramente messo le pezze su delle falle enormi che aveva creato il mondo politico, e questa è la verità. Prego. Certamente, assolutamente, quindi bisognerebbe rendersi conto di questo, istituzionalizzare alcune cose, diciamo, stimolare certe attività ed essere appunto soprattutto lungimiranti, non guardare solo a un certo aspetto particolare, ma guardare appunto una situazione globale, diciamo, uno Stato. Il buon funzionamento di uno Stato dipende da diversi aspetti che coinvolgono la popolazione, appunto. Non si può mantenere questo scontento che c'è nel ceto medio, per esempio. Cioè, bisogna agire, non si può permettere che c'è questa emorragia di giovani che va all'estero, capisce? Perché lo paghiamo, prima o poi lo paghiamo, è come un po', diciamo, cercare di vivere la giornata. Bisogna fare delle scelte radicali, diciamo, quindi investire anche a livello di selezione. Prima appunto il vostro ospite, ma anche il professor Magnani, hanno messo in evidenza come alcune capacità generali, che sono quelle della scrittura, per esempio, dell'esposizione, ecco, queste vengono trascurate, ma lì guardi che le cose non vengono per caso, ma oggi si va anche a livello universitario, soprattutto a livello universitario, verso una situazione in cui gli esami vengono fatti con dei test e non si scrive, invece no, bisognerebbe, ma questo diciamo, può essere un fenomeno che è arginato a livello individuale. Io per esempio non adotto questa tecnica, sono fortemente contrario ai test per esami, diciamo. Le persone devono scrivere e devono farlo durante il corso degli esami, diciamo. Io mi trovo, specialmente con le lauree triennali, dove le persone veramente ti rendi conto che non sanno assolutamente scrivere e poi andrebbe abolita questa tesi triennale perché poi... Scusi dottor Sebastiani, parentesi, ma di chi è la colpa? La colpa è del sistema, ma la colpa è anche, ahimè, a livello capillare delle famiglie. Scusatemi se insisto su questo, perché è chiaro che il sistema può influenzare, ma quale miglior controllo di un giovane c'è in una famiglia? Capisce? Questo Ho capito io, ma siccome che le famiglie non ci sono più perché ci sono famiglie allargate, io ho trovato un ragazzo, dottor Sebastiani, che mi ha detto sono confuso, non so più chi è mio papà, mia mamma, i miei fratelli, siamo talmente in tanti che non riesco più a capire più niente. Capisce che anche qua la scuola forse dovrebbe essere anche un po' rinnovata, ma non rinnovata nel senso che per forza andiamo sempre contro l'intelligenza artificiale, forse fare anche un passo indietro, leggere molto di più, scrivere molto di più, perché se no non ne veniamo fuori. Ecco, prego dottore. Ma non solo questo, ma operare anche la selezione, d'accordo? Allora, prima l'ospite studio ha messo in evidenza come lui si trova ad avere contatti con possibili appunto dipendenti, diciamo, no? Che non sono preparati sotto diversi punti di vista. Allora, a ogni livello di formazione, diciamo, compreso quello universitario, bisognerebbe fare un controllo della qualità della formazione. Al momento, per esempio, a livello universitario i finanziamenti vengono dati in base al numero di studenti in corso, quindi è chiaro che tu non puoi operare una selezione. Allora, cosa andrebbe fatto a ogni livello di formazione? Una volta che è passato un tempo sufficientemente lungo, 5 anni per esempio, andare a nelle varie realtà lavorative dove sono stati assorbiti, qual è
il grado di soddisfazione di chi li ha assunti e in base a quello dare dei finanziamenti. Questo sia a livello di scuole professionali, a livello di scuole medie superiori, che a livello di università. Questo garantirebbe la qualità e permetterebbe di operare una selezione, cosa che al momento non è possibile fare. Ho fatto l'esempio degli studenti universitari: se tu fai una selezione seria hai una riduzione del finanziamento perché hai una frazione molto chiaro, dottor Sebastiani. Abbiamo Giorgio da Venezia in linea. Vai Giorgio. Pronto? Pronto? Prego Giorgio. Buongiorno. Buongiorno. Intanto congratulazioni per la sua cosa e l'invito a Sveglia Veneti. Io avrei bisogno di un aiuto. Allora Giorgio, facciamo così: siccome sono in chiusura, lascia il tuo numero di telefono che poi ti chiamo, così mi spieghi bene, ecco, perché sento che sei anche diversamente giovane. L'ho lasciato. Bene, allora vai tranquillo che poi ti chiamo. Sapete che non ho la bacchetta magica, ma se riesco a aiutare a fare qualcosa lo faccio volentieri. Grazie Giorgio. Allora Claudio Corazzin, invece io vorrei anche che lei anzi lanciasse un messaggio per quelle persone, quelle pigre che non vogliono capire che forse non è così male anche questo periodo, questa stagione. Vediamo questi pollini, questi fili di cotone, perché ha detto che è cotone puro e che non fanno male. Allora Corazzin, chiudiamo con questa bella notizia. Dobbiamo vivere in maniera più serena anche il nostro rapporto con la natura, ok? L'erba alta non ha mai rovinato le gambe a nessuno. Certo, ci sarà qualche bestiolina, ma qualche cavalletta, qualche cosa, cioè sono dei contatti simpatici. Adesso il problema dei piumini, dei pioppi, i pappi, il nome scientifico è il pappo. Allora sentiamo allergie, aiuto, ci sono. Proviamo a vederla come una nevicata. Quei piumini lì sono piumini di puro cotone purissimo. In inglese si chiama cotton wood il pioppo. Quindi è cellulosa allo stato puro, non crea minimamente allergie. Certo, in casa entreranno sti piumini che danno fastidio. Certo, c'è un certo rischio di incendio quando si accumulano, però viviamoli serenamente. È una nevicata primaverile. Di cotone puro, pensate. È una nevicata di cotone, vediamoli così. Cantiamo un jingle bell invece di animarci tanto per delle cose così. Bellissimo, abbiamo chiuso così. Come ci saluta, dottor Sebastiani? Vi saluto appunto con un augurio di rivederci presto. La vostra trasmissione è molto interessante appunto perché appunto ha innanzitutto non si litiga, prima cosa, che spesso oggi questo per fare ascolti appunto si tende a invitare ospiti in modo tale che ci sia una polarizzazione, uno scontro verbale, insomma, e questo non aiuta la comprensione da parte di chi ascolta di come stanno le cose, perché spesso le cose sono complesse, le cose reali, diciamo, no? Anche per questo amo molto la matematica, perché in astratto le cose sono molto più semplici, tra virgolette molto più semplici. Dimostrare un teorema difficile non è semplice, l'assicuro, però indubbiamente la realtà è complessa e per capirla appunto la vostra strategia di invitare ospiti con background, con interessi, competenze diverse, secondo me è vincente. Una discussione pacata, diciamo, in modo tale che le persone possano farsi un'idea dei problemi di cui trattate abbastanza completa, tra virgolette, e poi anche agire e parlare, perché, ripeto, è vero che noi ci troviamo davanti a fenomeni che ci sembrano spesso verso i quali ci sentiamo zero, che non possiamo sui quali non possiamo assolutamente influire. Ecco, questo è parzialmente vero, perché con la circolazione delle idee e con poi dopo le nostre azioni concrete possiamo anche farlo. Quindi ecco, è un augurio che la vostra trasmissione ed altre permettano alle persone di comprendere bene aspetti fondamentali dei fenomeni che ci riguardano e che alcuni dei quali, come l'intelligenza artificiale, stanno veramente rivoluzionando la nostra vita, farsene un'idea, parlarne con altri e influenzare e
magari ecco, influenzare anche i politici che possono essere così lungimiranti da prendere decisioni. Infatti, non a caso la trasmissione si chiama Sveglia Veneti, dottor Sebastiani, non a caso, perché pensiamo che anche questi veneti sia tempo e ora che si sveglino e che programmino magari in maniera diversa anche quando vanno a votare, mettere il loro simbolo, perché è molto importante. Perciò una delle azioni di cui parlavo. Esatto. Grazie dottor Giovanni Sebastiani, matematico del CNR, Centro Nazionale di Ricerca, collegato con noi da Roma. Allora, Claudio Corazzin, dopo un anno di ospedale, dopo la vita che si riapre, dopo essere a Sveglia Veneti, come ci saluta? Salutiamo anche Ombretta. Vi saluto dicendo che bisogna sorridere. Bravissimo. Bisogna sorridere, bisogna cambiare le priorità, riappropriarsi delle piccole cose e poi anche un sano oziare non fa male. Grazie a Claudio Corazzin. Sono un cultore dell'ozio. Benissimo, e sono contenta, avete sentito cosa ha detto, ecco, il sapore della vita, ecco, assaporare la vita con calma. Grazie anche a Claudio Corazzin, imprenditore agronomo, di essere stato con noi. Pubblicità. Presento altri due graditissimi ospiti, cambiamo completamente, parleremo di sport con Alessandro Pighi in presenza, giocatore Val d'Adige, di essere qui, grazie Alessandro. Grazie. E con Marcello Rigamonti, tecnico nazionale paralimpica nuoto, collegato con noi da Verona. Grazie Marcello anche a lei di essere qui. Allora partirei proprio da Alessandro Pighi. Alessandro Pighi, per raccontare la sua storia, questa storia importante. Sapete quanto Mirella ci tiene a questi sportivi, a questo mondo dello sport, che secondo me sport e benessere. Ecco, sì. Faremo anche una manifestazione all'ippodromo di Treviso il 22 maggio, che invito anzi i miei ospiti proprio per parlare dello sport e delle benessere, perché sport porta benessere mentale, fisico. Prego Alessandro, chi sei e cosa vuoi dire questa mattina? Allora, io sono Alessandro Pighi, ho 34 anni e vengo da un paese di nome Cavaillon Veronese, in provincia di Verona. E nella vita di tutti i giorni sono un giardiniere. Tanto per cambiare, visto che prima avevamo l'agronomo. E fin da piccolo ho una passione sfrenata per il calcio, che poi tuttora pratico. E nel 2014, lavorando, ho avuto un serio incidente, un grave incidente anzi, che mi ha privato dell'uso del braccio destro. Ho subito un'amputazione e proprio la voglia di ritornare a praticare sport è stata quella spinta che mi ha fatto tornare tuttora ancora ad essere quello che ero prima. E mi sono levato delle grandissime soddisfazioni. Sono tornato a giocare nella squadra del mio paese contro tutto e tutti, contro tutti i no che ho ricevuto, contro tutta la, diciamo, come si può dire, la gente che magari mi dava contro, ma cosa fai, ma perché, ma cosa vai a intestardirti? Non sei più quello di prima? Non sei più quello di prima. Devi essere contento che sei tornato comunque a vivere, ma purtroppo quando uno è testardo... E hai fatto bene Alessandro, sì, la voglia di vivere, la voglia di essere quello di prima. Sai Alessandro, io ti presenterò una persona, se avrò occasione, che fa parte del direttivo dei Veneti Schiacciati, che è Fulvio Marotto, che lui ha avuto purtroppo lo stesso problema di Bebevio, non essendo vaccinato, senza gambe, senza braccia, senza naso, senza fegato. È l'unica persona al mondo che ha la moto, che guida la moto, va in canoa, scia. Lui quando era seduto nella sedia a rotelle diceva: io qua non ce la farò mai a resistere, perciò mi devo alzare da questa sedia. Lui si fa le protesi e si è alzato.
e fa le protesi migliori del mondo, solo che è talmente buono che gli hanno fregato il brevetto, hai capito? Ma nessuno lo tiene in considerazione o poco, hai capito? Perché si parte sempre da quello che tu vuoi vedere, non da quella che è la persona. Cosa mi dice Marcello Rigamonti? Vi dico che il mondo del vostro ospite è il mio mondo da tantissimi anni, nel senso che io sono allenatore di una squadra paralimpica e abbiamo sia disabili fisici che disabili mentali e quindi abbiamo un po' di tutto, ecco, da ragazzo autistico, ragazzi Down, Asperger per la parte mentale, per la parte fisica ragazzi che sono in carrozzina, ragazzi ipovedenti e anche un amputato, ecco, se per quello da quest'anno abbiamo anche una ragazza amputata, quindi è il nostro mondo e insomma siamo fortemente impegnati in questa attività e siamo molto contenti perché qua a Verona ho fondato questa società che si chiama Verona Swimming Team e siamo partiti nel 2019 con 3 persone e un solo tecnico, attualmente siamo 7 tecnici e 40 atleti, quindi insomma le cose stanno andando bene, al di là dei risultati che a Tokyo abbiamo vinto 11 medaglie su 39, però al di là di questo... Marcello, fai una cortesia, ridillo per cortesia questo numero, no perché l'hai detto così nonchalante, ridillo. La mia atleti tesserati per la mia società praticamente... hanno vinto 11 medaglie alle ultime Paralimpiadi di Tokyo, ero presente anch'io, avevamo 3 atleti e ne abbiamo vinte 11 su 39, considerando che comunque a livello di atleti veneti c'è anche Fantina, che è un altro atleta che ne ha vinte 4, e se poi ci mettiamo anche un altro ragazzo, insomma non dico che abbiamo vinto noi veneti il 50%, però ci siamo arrivati vicini, ecco. Quindi a livello di disabilità legata al nuoto ce la caviamo, ci impegniamo tanto, ecco. Senti Marcello, vedevo Alessandro che quando hai detto questo numero di medaglie, però mamma mia, non lo sapeva. Ecco, ma perché avete così poca visibilità? Io è una vita, io collaboro sia col CONI che col CIP, ho fatto un progetto di Villa Margherita inclusiva, lo dico sia a Marcello che a Alessandro, dove cerco di far capire l'importanza dell'inclusività, di chiamare le persone per nome e io infatti li chiamo diversamente agili perché si muovono in maniera diversa, tutto qua, ma sono delle persone meravigliose. Ma perché dobbiamo ancora parlare di Paralimpiadi? Lo chiedo a Alessandro, e non di Olimpiadi e di sport. Perché dobbiamo sempre dividere anche se abbiamo la possibilità di unificare? Tanto è vero che a Cortina, visto che si parla tanto della pista da bob, abbiamo ancora gli alberghi che non sono a norma per le fragilità, ma ce ne siamo accorti nel 2024 oppure c'è qualcuno che non voleva accorgersi, non voleva queste fragilità? Perché pensare male ci fa peccato, ma qualche volta ci si azzecca, dicono. Prego Alessandro, poi sentiamo Marcello. Purtroppo questa è una battaglia che attraverso comunque tutte le testimonianze prima o poi riusciremo a vincere. Si sa che la strada è molto in salita. Io conosco un ragazzo che anche lui ha dei problemi dalla nascita e va in giro nelle scuole proprio con il suo progetto a cercare di far capire che non ci devono essere queste barriere. E purtroppo è una cosa che ci vorrà molto tempo per arrivare a quasi un punto di normalità. Ma tu sei in sintonia con la Mirella che dovremmo eliminare queste barriere, questi paletti e di parlare solo di sport e di Olimpiadi? Marcello, cosa ne pensi? Ne penso che se è vero che non siamo ancora così affermati, però direi che ci sono stati fatti dei grandi passi in avanti. Dobbiamo comunque riconoscere che il CIP, che è il Comitato Italiano Paralimpico, no? Praticamente, lavora tanto per questo e insomma. Grazie anche a Pancalli, lo diciamo? Che diciamo anche grazie a Pancalli? Ci stavo arrivando a Pancalli che ha fatto un lavoro eccezionale e vi dico, non so, avete visto le ultime pubblicità che ci sono in TV, no? Quelle di un'assicurazione? Beh, c'è Con che tra l'altro si allena nello stesso posto
ho il piacere di seguire i nostri ragazzi, che è un atleta normodotato. C'è una spadista, ma c'è anche Fantin, che è un atleta paralimpico, era quello di cui parlavo prima. Quindi se è vero che comunque io sul discorso di unire Olimpiadi e Paralimpiadi ho delle riserve. Noi le chiamiamo Olimpiadi, ecco, al nostro interno, però il tenerli separati secondo me va anche bene, perché ci permette di avere la nostra visibilità, ecco, quindi un'integrazione giusta. Tra l'altro con la nuova legge dello sport tenete presente che atleti di livello nazionale sono entrati nei gruppi sportivi militari e quindi è stato fatto un passo in avanti enorme da questo punto di vista. Ma scusa Marcello, ma ci mancherebbe anche che non fosse stato così, ma ci mancherebbe anche, abbiamo faticato tanto per arrivare a questo, ci mancherebbe anche che tu Marcello non avessi detto questo, mi sarei veramente indignata dei passi avanti, ma con tutte le medaglie che siano state portate a casa e col sacrificio e l'impegno ci mancherebbe altro, Marcello. Hai ragione, però bisogna essere felici anche di quello che si ottiene e guardare ma voi lo siete sempre felici, forse il problema è proprio questo, Marcello, che siete sempre felici comunque e dovunque, forse è proprio questo che forse potete insegnare molto. Alessandro, devo correre purtroppo perché il tempo è tiranno, ecco, cosa ne pensi tu? Passi in avanti, ma perché c'è la volontà di questi atleti, di questi ragazzi, di queste persone a migliorarsi sempre di più, a farsi sentire che loro ci sono, che ce la fanno, e pensate con quanto più sacrificio dei normodotati da quando escono da casa a quando rientrano, perché questa è la verità. Sì. E infatti loro, e l'ha detto Marcello, le chiamano Olimpiadi, non le chiamano Paralimpiadi. Comunque, ecco. E se a mio avviso si possono fare due percorsi diversi ma con lo stesso nome, però. Prego. L'intento comunque anche per me, anche quando giocavo nella nazionale italiana ai calcio amputati, se ci fosse stato un obiettivo di andare a fare il calcio amputati a livello di Paralimpiadi, la testa era quella di andare a fare un'Olimpiade, non una Paralimpiade. Certo. Anche se comunque alla fine poi un percorso diverso, però ma per noi è anche un percorso che è nella vita di tutti i giorni. Ascolta Alessandro, lo sport è stato inserito nel 2023 nella Costituzione, finalmente, dico io, qualcosa si muove finalmente, non importa. Cosa vuol dire per te lo sport nella Costituzione? Cosa ti aspetti? Che avvenga cosa? Perché è importante lo sport inserito nella Costituzione italiana, che io leggo tutti i sabati. Prego. Sicuramente bisognerà offrire degli aiuti, anche le società comunque devono aiutare, sicuramente anche queste realtà, fornire gli adeguati impianti e non andare sempre magari ad allenarsi nei campetti, perché anche una squadra come quella dove giocavo io, la nazionale, deve potersi allenare negli impianti dove si allena la nazionale. La nazionale maggiore di calcio, come qualsiasi altro sport. Quello deve essere il mio impianto. Deve essere. Sentiamo Marcello cosa dice, Marcello Rigamonti. Allora, vabbè, qua invece no, mi trovo anch'io allineato, perché bene o male la mia filosofia è della mia squadra, e ne approfitto per farvi vedere che abbiamo bisogno del 5 per 1000 per esempio, ecco, e questa qua è la nostra squadra. Ok? E quindi da questo punto di vista la nostra filosofia è aiutati che Dio ti aiuta, ecco, però è fatica andare a chiedere soldi ai nostri sponsor, che fortunatamente ne abbiamo 3, Banco BPM, Pluvitec e AGSM AIM, che ci seguono da anni, ai nostri genitori, che sono i nostri principali sostenitori. Però è fatica tanta di arrivare poi alla fine, anche perché la mia società non è una società di volontariato. Dico che la mia perché io sono anche presidente di Verona Swimming Team. La mia è una società di professionisti. I nostri atleti si allenano da 3 a 8 volte, 9 volte alla settimana,
E comunque nuotiamo nel Centro Federale di Verona, che ospita tutti gli atleti anche della nazionale, dove c'era la Federica Pellegrini, dove c'è ma noi paghiamo, non è che ci fanno uno sconto, ma noi paghiamo e comunque andiamo a cercare i soldini, ecco, e quindi vale sempre il discorso aiutati e che Dio ti aiuta, e noi ce la stiamo facendo da questo punto di vista, però è fatica, ma questo è. E andando avanti, per esempio Verona ci dà sempre una mano, ecco, questo lo devo dire, ha un bando importante proprio dedicato alle società paralimpiche e ci arriva un buon contributo proprio per l'attività che facciamo, quindi comunque la Regione Veneta è attenta a queste cose, un po' meno a livello nazionale, perché se devo dire la verità, dalla FIMP e dalla FISDIR non ci arriva niente. Eppure noi facciamo tanto lavoro, eccetera. Arriva qualcosa se vinciamo le Olimpiadi, ma vincerle non è mica facile, insomma, ecco. Perché per uno che squadra vince le Olimpiadi ne abbiamo 39 che comunque fanno attività nazionale, anche internazionale a livello regionale, quindi fatica è tanta. E da buon italiano ci arrangiamo, per adesso con il successo, ecco, però... Senti Marcello, ma cosa ti aspetti, ecco, da questo sport che è entrato nella Costituzione? Perché è molto importante, ecco, forse qualcuno dovrà rivedere e veramente cercare di dare anche dei messaggi e dei contributi diversi, perché sei stato molto chiaro Marcello e ti ringrazio, noi abbiamo bisogno del supporto economico, se no non andiamo da nessuna parte e non deve essere sempre solo il privato, ma ci deve essere anche un governo sia regionale che locale, dico io, che provinciale, che regionale, che governativo, che supporta, perché noi diamo il meglio di noi stessi e portiamo alto il nome Italia, e questa è la realtà. Prego Marcello. Beh, noi intanto abbiamo la pari dignità e per me questa è già una cosa importante, ok? Abbiamo queste leggi che grazie a Pancalli e a tutto il suo movimento ci hanno equiparato a tutti gli altri, abbiamo anche questa cosa importante e lo ripeto perché, ad esempio, Xenia Francesca Palazzo adesso è diventata un militare, quindi è dentro nelle Fiamme Azzurre, percepisce uno stipendietto e può allenarsi fortemente bene e cercare anche di rappresentarci. Però diciamo che il grosso del lavoro lo devono fare le federazioni. Noi abbiamo delle federazioni che, pur avendo degli atleti eccezionali, perché la FIMP, voi avete visto che ai recenti europei ha vinto il titolo di campione europeo, e la stessa cosa ai mondiali, quindi abbiamo una squadra pazzesca, ma fanno poco, perché dovrebbero andare a reperire loro gli strumenti, oltre che dal CIP, che comunque già destina più di 1 milione di euro per esempio alla FIMP per sostenere le proprie attività, ma anche andando a cercare i soldi anche dagli sponsor, perché ci sono, ma da questo punto di vista devo dire che queste federazioni non stanno investendo molto, sono molto indietro rispetto a, diciamo, agli sport più professionali, alla stessa Federazione Italiana Nuoto, il calcio e tutto il resto, quindi insomma deve un po' cambiare anche a livello qualcosa lì a livello dirigenziale, avere dei dirigenti che capiscano queste situazioni e che si diano da fare un po' di più, oltre che andare in giro con i medaglioni quando si va al Quirinale. E hai fatto bene a dirlo, e speriamo, anche perché fra poco ci saranno anche le nuove elezioni, anche là cambieranno, esatto. Ci sarà un cambiamento. Io sono sempre favorevole al cambiamento, ditemi quello che volete, ma per me aria fresca, ecco, fa sempre bene. Un po' di aria fresca dopo tanti anni fa sempre bene, lo dico io, non lo dite voi, ma lo dico io, e chissà che le cose migliorino, perché ne abbiamo veramente bisogno, perché abbiamo delle persone che sono a dir poco eccezionali. Allora guardiamo queste immagini che ha mandato Alessandro Pighi, immagini bottiglia, e queste foto varie, così scopriamo anche altri lati di Alessandro. Ecco, qui dove siamo, Alessandro? Siamo agli impianti sportivi della mia società. Stavamo... Guardate il sorriso di Alessandro. Stavamo festeggiando questa, non so neanche se chiamarla grande prestazione o atto un po' azzardato di questa parata. Praticamente c'è stata questa partita in cui noi avevamo i 3 portieri indisponibili. Allora io, parlando con il mio allenatore, mi sono messo in gioco e ho voluto fare il portiere.
Fortunatamente non ho preso gol e all'ultimo mancavano 3 minuti alla fine della partita, hanno avuto una punizione gli avversari, la palla si stava insaccando sotto gli incroci dei pali, mi sono buttato, ho chiuso gli occhi e fortunatamente l'ho presa. La partita è finita 0-0 e poi ha fatto anche un po' di clamore perché comunque la squadra avversaria si stava giocando al titolo. Noi invece insomma non avevamo più niente da dire al campionato e poi sono stato festeggiato da questi ragazzi che io non chiamo ragazzi ma chiamo la mia famiglia, perché hanno dimostrato che veramente, nonostante sappiano tutte le mie difficoltà e ogni volta che stiamo insieme non me lo fanno mai pesare, anzi sono proprio degli amici, mi hanno, non so neanche come dirlo, mi hanno sommerso di complimenti, addirittura accompagnandomi sotto le tribune a prendermi gli applausi della squadra e anche degli avversari. Ti hanno trasmesso questa energia positiva, Sì. hai capito? Tu hai questa energia di chi ti circonda, che ti fa sentire bene, che ti fa vivere la quotidianità nella normalità, cosa difficilissima per uno di voi, cosa anche noi dobbiamo imparare a guardare con occhi diversi. Io lo dico sempre, cominciare a chiamare per nome, non chiamarli poveretti, è la peggior cosa, poveretto. Ma quale poveretto di cosa? Forse sei tu il poveretto che non riesci ad apprezzare. Ecco, ho fatto vedere io chi è il poveretto. Cosa ne pensi, Marcello, di questo, di quello che ha raccontato? Che queste soddisfazioni che lui si prende sono la base del nostro lavoro, nel senso che noi investiamo fortemente sulla squadra, sullo stare insieme. Mi dispiace non potervi far vedere, ma abbiamo un gruppo di genitori eccezionali che ci seguono, che ci supportano. E per dirvi, ecco, per esempio, questa domenica, grazie a un'iniziativa dei nostri atleti, vanno a mangiarsi la pizza in Piazza Bra a Verona in 17, compresi anche ragazzi down, autistici, e tutti insieme da soli vanno. Questo stimola fortemente il senso di aggregazione, la squadra, la società, che per dirvi, ieri in allenamento io avevo nella stessa corsia Filippo, che è un S6, cioè ha delle problematiche legate un po' al deambulare, e Gabriele, lui è un down, quindi a volte si incanta, non riesce a capire bene tutto. Filippo gli spiegava quello che doveva fare e lo trainava, gli diceva: oh, datti da fare, svegliati. Ecco, questa è la mia squadra, questa è la soddisfazione, al di là delle medaglie che fanno sempre piacere, però ecco, vedere una squadra unita, i ragazzi che vanno in giro insieme, i genitori che sono felici. E vi ripeto, cioè, chi entra non esce più. Il mio obiettivo è arrivare a 100. Ecco, Però vedi, Marcello, questo è frutto di un lavoro di squadra. E questo è il grande tema, la squadra. Ecco, sentirsi nella squadra, partecipare, essere uniti. Questo siete voi Marcello, siete voi tecnici che date questa sensazione di unione, perché tenere unita la squadra non è così semplice come si pensa. Bisogna avere un'energia positiva che tu trasmetti a questi ragazzi. Prego, Marcello. No, questo è un lavoro che noi portiamo avanti tutti i giorni. Non so, per farvi capire come lavoriamo in modo semplice, in modo pratico, perché poi parlare sono capaci tutti, siamo bravi, siamo forti, menate varie. Però vedete alle mie spalle la maglietta. Ecco, qual è la maglietta della nostra squadra, quella gialla? Allora noi, giusto domenica scorsa, abbiamo partecipato ai campionati italiani giovanili, quindi erano i ragazzetti, tra cui uno era la prima volta che partecipava a questa gara, no? E per me era importante far capire l'importanza di questa gara e il senso di appartenenza allo sport, insomma l'etica per approcciarsi. Allora cosa abbiamo fatto? La maglietta davanti, visto che la federazione non la fa, allora gli abbiamo dato noi la maglietta, qua davanti abbiamo scritto campionato italiano giovanile e retro c'erano i nomi di tutti i ragazzi che hanno partecipato più il nome di Luisa Andreatta, che è stato il coach che li ha seguiti. Ma non è bastato questo, noi abbiamo radunato i ragazzi in piscina, è venuta Xenia che ha vinto le Olimpiadi, primatista del mondo, quindi per noi è un faro.
Allora io ho fatto un discorsetto iniziale spiegando, poi è arrivata Xenia che ha consegnato le magliette a ognuno di loro. Ed è stato veramente una grande emozione, perché poi lei ha spiegato anche che bisogna allenarsi, bisogna darci dentro, perché la nostra non è una squadra del volemo se bene, noi siamo una squadra agonistica. Se non ti alleni stai a casa. Quindi ti chiediamo, vuoi venire con noi? Volentieri, ma ti devi allenare almeno 3 volte alla settimana, perché noi facciamo agonismo, non buonismo. Ecco, questa è un po' la nostra filosofia. Abbiamo Carla da Collalto. Prego Carla. Ciao Mirella. Ciao Carla, adesso ho capito chi sei. Ti ho visto. Ciao Carla cara, prego. Sì, volevo dirti di fare i complimenti a quei 2 ragazzi. Grazie Carla. Una volta. Vuoi fare i complimenti, amore? Grazie. E dare a intendere che ha gente che si droga, che fa questo che altro. Queste le robe, e fare i complimenti a tutti e 2, sai? Grazie Carla, un abbraccio grande. Grazie. Sì, un bacione a tutti, grazie mille, cara. sai? Salutami tutta Collalto. Siamo stati domenica 1° maggio, Carla era ai tavoli di questa grande festa che hanno fatto a Collalto nel castello di San Salvatore. Abbiamo visto delle immagini bellissime, questi volontari che sono meravigliosi, ecco, queste persone che stanno cercando di dare il meglio di noi stessi, sono queste persone che noi dobbiamo sempre ringraziare, che vi sono vicine. Allora, come ci saluti? Perché siamo in chiusura, Marcello Rigamonti, poi sentiamo Alessandro Pighi. Beh, mi saluto, grazie di darci visibilità, grazie di essere sempre dalla nostra parte. Sempre. E poi volevo fare un invito al vostro ospite, visto che entrambi siamo a Verona in provincia, che ci venga a trovare, facciamo una bella nuotata insieme. Noi siamo al Centro Federale di Verona, Viale Colonnello Galliano 2. Vabbè, abbiamo anche un atleta a Trieste, una a Monselice, poi abbiamo altri 4 atleti a Creazzo. Viene da noi dalle 2:30 alle 4:30 e ci facciamo una bella nuotata insieme, gli presento un po' i nostri ragazzi e si sentirà a casa. Guarda, ha già detto di sì, felicissimo. Vedete cosa servono anche queste trasmissioni? Sono tutte e 2 di Verona, non si conoscevano. Sono molto curioso di conoscere. Allora, come ci saluti, Alessandro Pighi? Beh, intanto vi ringrazio per l'invito e poi vorrei comunque cercare di far passare il messaggio che comunque lo sport è veramente un aiuto per tutti, gente che ha difficoltà e gente che non ne ha, all'apparenza magari. A me ha aiutato tantissimo e comunque quando c'è un problema bisogna sempre parlarne e comunque tirare fuori quella forza che tutti noi abbiamo dentro. Allora invece io invito anche Marcello Rigamonti il 22 maggio all'ippodromo di Treviso, è un mercoledì alle 15, perché faremo sport e benessere su questa meraviglia che è l'ippodromo di Treviso, che sarà aperto, ci saranno anche le corse di trotto, perciò se siete liberi mi farebbe veramente con i tuoi ragazzi averti ospite, sentire anche dalla tua voce, faremo un convegno proprio per far capire l'importanza dello sport che è benessere. Perciò manderò l'invito sia a Marcello Rigamonti che a Alessandro Pighi per questa giornata importante che faremo il 22 di maggio all'ippodromo di Sant'Artemio, e per parlare una volta e solo una volta, ma importante, dell'importanza dello sport per i ragazzi, per i meno giovani, per tutti, perché fa veramente bene alla mente e al corpo. Grazie, grazie. Adesso andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Salsiccia con polenta. Secondo una tradizione lombarda, sarebbe stata la regina dei Longobardi Teodolinda a inventare il modo di preparare la salsiccia e ne avrebbe poi regalato la ricetta agli abitanti di Monza, assieme alla corona ferrea. I veneti affermano invece che la salsiccia luganega è nata sul loro territorio, così come altre regioni italiane ne reclamano i natali. Ingredienti per 5 persone: 5 salsicce fresche, circa 500 grammi, 200 grammi di polenta, una confezione di panna, un gambo di sedano,
2 foglie di lauro, una cipolla, una foglia di salvia, un chiodo di garofano, 4 cucchiai di cognac, sale e pepe. Preparate un mazzolino con il sedano, la salvia, il lauro e la cipolla, nella quale avrete conficcato il chiodo di garofano, e legatelo con un filo. Sforacchiate le salsicce. Immergete le salsicce per 3 minuti in acqua bollente. Poi scolate. In una casseruola fate rosolare le salsicce, senza unire alcun grasso ed a fuoco moderato. Spruzzate con il cognac. Quando quest'ultimo sarà evaporato, aggiungete un mezzo bicchiere d'acqua e il mazzolino d'aromi. Quindi lasciate cuocere il tutto a fuoco moderato per circa 15 minuti, rigirando di tanto in tanto. Cucinate la polenta in modo tradizionale. 5 minuti prima della cottura finale, togliete le salsicce dal fuoco e il mazzolino delle erbe aromatiche. Unite nella casseruola la panna e finite la cottura rimettendo le salsicce. Servite calda la polenta con il sugo di cottura e con le salsicce. E buon appetito!